Buongiorno a tutti, ben ritrovati con Sveglia Trieste, sono le 7 di mercoledì 14 di gennaio, tra poco vedremo subito la pagina meteo per capire come sarà la giornata di oggi, quali saranno invece le condizioni per domani e per i prossimi giorni. Subito gli ospiti di quest'oggi, saremo in compagnia dalle 8 alle 9 dell'assessore comunale alle politiche del territorio Michele Babuder di Forza Italia. Dalle 9 alle 10 avremo due ospiti, ci sarà Igor da Milano, organizzatore di eventi, speaker radiofonico di Radio.0, che sarà in compagnia del professore Silvio Barbon Junior del Dipartimento di Ingegneria e Architettura dell'Università di Trieste, con il quale parleremo di intelligenza artificiale. Lo cercheremo di fare in maniera molto semplice, molto accessibile a tutti, in quella che ormai è diventata una frontiera di quotidianità per molte persone, ma non tutti masticano bene l'argomento. Cercheremo di renderlo, come detto, accessibile e anche comprensibile a tutti. Andiamo a leggere la pagina meteo come anticipato, subito le previsioni. Intanto la situazione generale: fino a giovedì una temporanea rimonta dell'anticiclone porterà aria più mite, specie in quota, e favorirà ristagno di aria umida nei bassi strati. Da venerdì e per tutto il fine settimana l'affondo di una saccatura verso il Mediterraneo occidentale farà affluire correnti meridionali sempre miti ma più umide e instabili. Oggi, mercoledì 14 gennaio, su pianura e costa cielo coperto con possibili piovigini sparse sul Carso e lungo il confine con la Slovenia. In montagna cielo in prevalenza nuvoloso ma con qualche schiarita sulle Alpi Carniche più vicine al Veneto. Zero termico in calo a 1600 metri circa. Le temperature minime tra i 5 e i 7 gradi, le massime tra i 7 e i 9 gradi centigradi. Per domani, giovedì 15 gennaio, cielo in prevalenza coperto con possibili piovigini sparse sul Carso e lungo il confine con la Slovenia, zero termico a 1600 metri circa, temperature minime tra i 6 e 8 gradi, massime 8-10 gradi centigradi. Cielo nuvoloso anche venerdì 16, temperature in aumento specie nei valori minimi, e poi sguardo fino a sabato con l'arrivo di bora moderata sulla costa e cielo continuamente coperto con possibili piogge deboli sulle zone occidentali della regione. Queste le situazioni meteo di oggi e dei prossimi giorni, come detto, con diverse precipitazioni che potranno interessare un po' tutto il territorio regionale. Andiamo a leggere le notizie dal piccolo, la prima pagina, confine. Arriva la stretta, altri 59 agenti schierati sui valichi italo-sloveni. A fine mese a Trieste 78 nuovi poliziotti, quasi tutti destinati all'altipiano. Ecco i rinforzi dedicati dalle questure regionali. Anche a Gorizia 41 su 45 saranno assegnati ai posti di blocco. Leggiamo: la questura di Trieste si rafforza, sul territorio giuliano sono in arrivo 78 nuovi agenti della Polizia di Stato e la maggior parte di loro, 59, andrà a rafforzare il settore della Polizia di Frontiera, impegnato a garantire i controlli legati alla sospensione del Trattato di Schengen e all'attività di contrasto all'immigrazione clandestina. La fotonotizia invece è di carattere sportivo. Tapin a fil di sirena, Trieste avanti in Champions. Basket, in Ungheria i biancorossi battono con il brivido lo Szolnoki 86-87 nel match dentro o fuori. Qui l'esultanza di Jeff Brooks a fine partita sul parquet maggiaro, suo il tocco che ha deciso la gara. E la pallacanestro Trieste dunque vince questa importante sfida per l'Europa. Un'iraniana a Trieste: aiutateci, vi prego, l'appello della studentessa, rivoglio la mia libertà, ci uccidono 1-1. Le racconto alle pagine 4, 5 e 6 del piccolo. Il commento: la foga di Donald Trump è un'occasione per l'Europa. L'approfondimento di Marco Zatterina, pagina 19. Trentini a casa, l'abbraccio con la madre, io felicissimo, il rientro dal Venezuela, tornati a casa dopo 14 mesi nell'inferno di El Rodeo. Il famigerato carcere alle porte di Caracas, l'aereo con a bordo Alberto Trentini e Mario Burlò.
è atterrato all'aeroporto di Ciampino alle 8:47. Pochi minuti dopo il primo a scendere dalla scaletta è stato il cooperante veneto. Sono felicissimo, ha detto, ad attenderlo sulla pista c'era la mamma Armanda, arrivata dalla sua casa al Lido di Venezia, e qui proprio l'abbraccio tra Alberto Trentini e la madre. Carlo d'Asburgo, i sovranisti, solo nazionalisti legati a Putin, è il nipote dell'imperatore, affondo senza precedenti contro le destre sovraniste ed euroscettiche di Karl von Habsburg-Lothringen. Carlo d'Asburgo Lorena, figlio di Otto, a sua volta figlio dell'ultimo imperatore d'Austria e re d'Ungheria. In quanto primogenito, Karl è anche capo del Casato che per 640 anni ha regnato in Austria. In questa sua veste tiene ogni anno un discorso sul futuro dell'Europa, stavolta attaccato ai patrioti definiti forze anti-europee complici di Putin. Queste le sue parole. Non ce l'ha fatta il migrante, fatale un'embolia, il migrante che aveva accusato nei giorni scorsi un malore ed era stato trovato in Portovecchio. Bonus pensioni da 350 euro, cresce la platea, la regione stanzia 10 milioni di euro, ancora titoli locali. Il rimpallo di Fedriga sull'Ovovia noi ci siamo, ma tocca al comune. Per quanto riguarda la proposta dell'assessore Scocimarro sulle pompe di benzina, sui distributori di carburante regionali, i 3 bersagli che Forza Italia vuole centrare, benzina FVG, retroscena raccontato a pagina 14. Il caso invece del cambio di segnaletica, svolte vietate in costiera, la protesta dei residenti. Nuova segnaletica in costiera, striscia continua quasi senza interruzione da Miramara a Sistiana, sorpassi e svolte non sarebbero più possibili. E ci sono dei residenti che sono proprio scesi in strada per segnalarlo. La rinascita di Furlan e Gustin, 2 storici ristoranti del Carso. Il Carso triestino si appresta a festeggiare la riapertura di 2 storici locali dell'altipiano, il ristorante Furlan di Monrupino e la trattoria Gustin di Sgonico. 2 nomi che risultano nella memoria di migliaia di triestini e di turisti che li hanno frequentati e apprezzati e che da tempo sono chiusi. Dal 2023 il pubblico esercizio che si affaccia sulla piazza di Sgonico, addirittura dal 2018 quello di Monrupino, ma ora arriveranno delle novità. È in miniatura proprio l'ex ristorante Furlan a Monrupino. Il racconto nell'articolo a pagina 27 di Ugo Salvini. Questa è la prima pagina del Piccolo. Ora andiamo a vedere le notizie locali con proprio la situazione della strada costiera. Striscia continua lungo la costiera, svolta vietata ai residenti in rivolta, ha accorciato il tratto di rettilineo in cui si poteva sorpassare, noi prigionieri, la gente corre lo stesso. Eccoli qui, infatti, in foto i residenti che hanno segnalato la novità viabilistica. Alle 15:27 di ieri una Ford Focus nera sfrecciava a tutta velocità superando un'altra automobile. 3 minuti dopo, stessa scena con protagonista una Fiat Punto, ma la nuova segnaletica tracciata sul manto stradale della costiera nel lungo rettilineo dove si addensa la maggior parte delle ville lo vieta. I sorpassi in quella zona non sono più possibili. Una novità questa introdotta da FVG Strade a causa dei continui incidenti, anche gravi, che continuano a susseguirsi. La gente, si sa, spesso in costiera corre, sorpassa, pensa di trovarsi su un circuito da Formula 1 mettendo a rischio la propria vita e quella altrui. La cronaca è colma di fatti drammatici, scrive Giampaolo Sarti nel primo paragrafo del suo articolo, che poi spiega anche le ragioni dei residenti che hanno segnalato. L'ultima stretta dopo i parcheggi selvaggi in estate e le corse folli. Le decisioni sono state prese da FVG Strade, inclusi i provvedimenti sui divieti di sosta. In foto vediamo, oltre alle 2 persone che hanno segnalato, anche gli incidenti, purtroppo anche mortali, che si sono verificati in quel tratto di strada. Uno di questi nell'estate del 2025, dove per una manovra di 2 scooteristi e il sopraggiungere di un altro mezzo a 2 ruote c'è stato un impatto purtroppo fatale. Polizia locale in servizio per 24 ore, la piaga delle soste sui passi carrai, il turno con 2 pattuglie
dalle 18 a mezzanotte e altre 2 fino alle 6 nella fascia notturna. Oltre agli incidenti, 547 richieste di rimozione anche su posti riservati a disabili, una maggiorazione sugli straordinari del 30% che sarà il 50% nelle giornate festive. Sono stati 547 gli interventi effettuati su richiesta dei cittadini per la rimozione di veicoli di intralcio, in particolare per passi carrabili e stalli riservati a disabili occupati da automobilisti non autorizzati nella fascia oraria notturna, un dato che da solo racconta la domanda di presenza e di risposte che arriva dalla città e che fotografa l'impatto del nuovo servizio H24 della Polizia Locale di Trieste. Servizio attivato lo scorso 18 maggio dopo la conclusione del percorso di armamento degli agenti ed è stato frutto ieri di una conferenza stampa alla presenza dell'assessore alla Polizia Locale Caterina De Gavardo, che ha spiegato proprio i numeri e tutte le attività alla base dell'attivazione del servizio notturno. Sentiamo. 238 notti dal 19 maggio al 12 gennaio, 952 pattuglie a coprire la fascia oraria 18.06, 308 gli incidenti rilevati, 547 interventi su richiesta dei cittadini. Sono alcuni numeri, quelli più significativi, del servizio H24 coperto dalla Polizia Locale, soprattutto per intervenire in caso di incidenti, in linea con il piano integrato del controllo del territorio, cui concorrono anche tutte le altre forze di polizia. La concentrazione infatti della Polizia Locale sugli incidenti stradali e anche sulle tante segnalazioni che la sala operativa riceve anche durante la notte lascia alle pattuglie delle altre forze dell'ordine libere di presidiare al meglio il territorio dal punto di vista dell'ordine e della sicurezza pubblica. Oggi in comune l'assessore De Gavardo, il comandante Milocchi e il vice Jerman hanno fatto il punto sui primi 9 mesi, di fatto promuovendo l'operazione che pertanto proseguirà così come è strutturata, ovvero con 2 pattuglie dalle 18 alla mezzanotte ed altre 2 dalla mezzanotte alle 6 del mattino. Trieste è la prima città della regione a garantire tale servizio. Nel Triveneto esso funziona a Padova, Venezia e Verona, a Trento solo nel weekend. Senza influire significativamente sull'organico, è il reparto motorizzato la struttura deputata prioritariamente a coprire il servizio notturno, iniziato in seguito al processo di adozione dell'arma. Anche grazie alle ultime assunzioni che sono state effettuate e quindi la mancanza nelle ore diurne non è andata assolutamente a incidere sul servizio che viene offerto alla cittadinanza. Durante l'incontro con la stampa sono stati forniti ulteriori dati. 1962 è il numero totale degli incidenti rilevati dalla Polizia Locale nel 2025, 7 dei quali con esito mortale, 2 di essi verificatisi in orario notturno. La media è di 163 incidenti al mese, con un picco di 200 registrato ad ottobre. La fascia oraria in cui se ne verifica il numero maggiore va dalle 12 alle 18. La causa prevalente resta la velocità non adeguata. E queste immagini finali, come avevamo già riferito prima, proprio sono relative all'incidente della costiera, quello fatale, che si è verificato nel 2025. Continuiamo con la lettura delle notizie. Medico picchiato, condannato in 2 al risarcimento da 20.000 euro, poco più di 4 anni di pena totale, assolto il terzo imputato. Il pubblico ministero aveva chiesto 6 anni a testa, cade l'accusa di sfregio. L'aggressione di settembre del 2023 avvenuto in piazza Ortis. Nella notizia accanto, sentenza De Manzano, solidarietà ai 2 figli, dall'associazione Coscioni, che interviene sugli ultimi sviluppi del caso De Manzano sul fine vita, esprimendo forte preoccupazione. Nei giorni scorsi la Corte d'Appello di Trieste ha ribaltato la sentenza di primo grado, stabilendo che i figli dell'anziano, l'avvocata Giovanni Augusta e Francesco, debbano restituire ad Asuggi 25.000 euro di risarcimento e pagare le spese legali. Federica, è la scelta sulla cabinovia, noi ci siamo, ma tocca al Comune. Il governatore è intervenuto sull'iter, pronti a dare un supporto in vista della decisione. La precisazione: rivedremo tutta la cornice del progetto Condipiazza, però la competenza non è nostra e il Presidente della Regione interviene su questo argomento dopo le discussioni interne alla Giunta comunale che sono state innescate dalle parole dell'assessore al bilancio Everest Bertoli su quelle che sono le poste per i vari assessorati e il modo in cui i colleghi spendono e ottimizzano proprio le risorse economiche. Il contesto generale che ha visto però la politica discutere in questi ultimi mesi è sicuramente la cabinovia, tema su cui è tornato Federica, che sentiamo.
Presidente, la cabinovia decide la Regione. No, io sapevo che arrivavamo qua. No, la competenza ovviamente è comunale, noi come sempre diamo tutto il supporto possibile per addivenire a una soluzione il più sostenibile possibile. Il Presidente Fedriga si smarca sul futuro della cabinovia, garantendo al massimo pieno supporto al Comune, cui spetta però la decisione. Di certo, dopo le parole del Sindaco di Piazza ai nostri microfoni, è chiaro che il ruolo della Regione non sarà di secondo piano per risolvere la questione della realizzazione o meno dell'opera. Adesso ho mandato al Presidente Fedriga la situazione finanziaria, guarda, neanche farlo apposta, e allora sto dicendo a questo punto è chiaro che farò dei ragionamenti. Mi sono avvocato, il tutto decide il Sindaco, adesso vedo col Presidente Fedriga e poi decidiamo. Ne avete parlato? No, ne abbiamo parlato più volte ovviamente, però adesso penso ci vedremo anche nei prossimi giorni. Io do un supporto, ma non siamo protagonisti, però tutto il supporto che c'è noi lo diamo perché, ribadisco come ho detto ieri, penso che il Comune in questi anni abbia lavorato molto bene, penso che il Comune e il Sindaco di Piazza abbiano cambiato il volto di Trieste e vogliamo continuare a supportare un processo di miglioramento della città. Il dialogo tra Fedriga e Di Piazza c'è da tempo dunque, ma il vero nodo è quello delle risorse. Il Comune ha messo a bilancio 30 milioni di euro in attesa che il Ministero delle Infrastrutture riveda l'erogazione dei soldi necessari, al momento previsti a rate a partire dal 2027. Ma dobbiamo un attimo, secondo me, rivedere un attimo tutta la cornice, ma dobbiamo farlo insieme al Sindaco. E questo, come detto, era uno sviluppo rispetto alle discussioni nella giunta comunale. Oggi anche il quotidiano Il Piccolo pubblica la foto dell'abbraccio tra l'assessore al bilancio Everest Bertoli e l'assessore alla cultura Giorgio Rossi dopo, come detto, le schermaglie dei giorni scorsi. L'abbraccio fra i due nella zona retrostante al municipio in Largo Granatieri. Però c'è stato comunque un momento di discussione interna tra i vari assessori, la ricostruzione un po' di tutta la vicenda nel servizio andate ieri in onda nel nostro telegiornale. Problemi in giunta, è sbagliato. Quando il saggio indica la luna, lo stolto guarda il dito. L'antico proverbio orientale ben si sposa con l'animosità che si registra da mesi nella giunta comunale. Il dito è la polemica scatenata dall'assessore Bertoli con i colleghi Rossi, Babuder e il sindaco. La luna, il vero scontro, è la bagarre aperta per il candidato a sindaco di centrodestra alle comunali del 2027. Al netto delle frasi da pompiere di Roberto Di Piazza, che parla di successore già scelto per provare a spegnere l'incendio di voci, larga parte degli assessori della squadra di governo di Piazza Unità e almeno 3 ex passati a livello regionale si sentono in lizza. Un'ambizione da delfino o delfina che sia, che vede esibirsi i rispettivi pretendenti in balzi fuori dall'acqua con piroette e salti mortali più o meno riusciti. In fase di caduta però l'effetto splash sulla coalizione non fa altro che grippare gli ingranaggi del centrodestra. Una coalizione che al netto dei contrasti ha trovato negli ultimi decenni proprio nella figura di Di Piazza quel collante, quella figura unificante, quell'imprenditore oltre la politica come figura in grado di trasformare un'alleanza di partiti e civiche in un'indiscutibile esperienza di successo. Nessuna sconfitta con lui da candidato. Abbiamo vinto! Ora, in questo clima da tutti contro tutti, il centro-sinistra attende alla finestra, non ha più nemmeno bisogno di agitare dossier sulla cabinovia, ritardi nella rimessa in moto del tram o progetti di rifacimento della piscina terapeutica ancora solo su carta. Mitia Gialuz, Stefano Patuanelli, Francesco Russo o altri nomi che siano, hanno tutto il tempo per prepararsi alla sfida con rinnovate ambizioni e legittima possibilità di portare a casa la partita fra un anno e mezzo, puntando il dito in campagna elettorale sulle cosiddette incompiute. Chissà se dopo le ultime carnevalate, del resto alla settimana mascherata manca poco più di un mese, suonerà la sveglia in casa centrodestra. Leggiamo le altre notizie dal Piccolo. La cronaca indossa il passamontagne e poi estrae un coltello, panico a bordo dell'autobus sulla linea 21. C'è un identikit dell'individuo che nel primo pomeriggio di lunedì, attorno alle 14, ha estratto un coltello a serramanico minacciando una ragazza a bordo di un autobus della linea 21. Si tratta di un adolescente di 15 o 16 anni
che indossava un passamontagna, capelli riccioli neri, occhi scuri e vestito con una tuta nera. Questa è la descrizione fornita dalla giovane. I carabinieri stanno ora dando la caccia al ragazzino. Il minore sarebbe salito anche su altri autobus, ma da quanto risulta senza esibire l'arma. La ragazza, sembra anche lei minorenne, è stata avvicinata dallo sconosciuto mentre il mezzo della Trieste Trasporti stava percorrendo una zona limitrofa a Via Flavia in direzione della stazione ferroviaria, dunque di Piazza Libertà. L'individuo, come detto, aveva il volto travisato da un passamontagna. Non appena la ragazza ha visto il coltello a serramanico è scesa rapidamente dal bus e, presa dallo spavento, ha immediatamente contattato la madre a cui ha riferito l'episodio. La mamma ha dunque allertato il 112, il conducente della 21 non è stato avvisato di quanto stava accadendo, non si è accorto di nulla e quindi ha proseguito regolarmente la propria corsa verso il capolinea di Piazza Libertà. Sul posto, dopo la telefonata della madre, sono intervenuti i carabinieri del nucleo investigativo del Comando Provinciale di Trieste e le pattuglie intendono risalire al responsabile del gesto che si configura a tutti gli effetti come una minaccia. Cambiamo pagina, morto il migrante colpito da un'embolia e il secondo decesso, il Partito Democratico va all'attacco. Il 43enne nepalese era stato rianimato sabato e poi ricoverato a Cattinara. L'onorevole del Partito Democratico Serracchiani dice le autorità ignorano chi soffre. Era nell'aria, viste le gravissime condizioni in cui versava ormai da alcuni giorni, e ieri è successo. Il migrante nepalese, che aveva avuto un arresto cardiaco all'interno di un magazzino abbandonato del Porto Vecchio, è deceduto in un letto dell'ospedale di Cattinara. La notizia del tragico epilogo si è diffusa ieri mattina presto, dopo che il giorno prima, lunedì, i medici avevano già constatato lo stato di morte cerebrale, ma come da prassi mancavano tutti gli accertamenti previsti dalle norme in materia. L'uomo, 43 anni, era stato soccorso sabato pomeriggio in uno degli hangar dismessi e degradati che costeggiano la lunga bretella del Porto Vecchio, quella diretta verso il magazzino 26. Un altro migrante si era reso conto che l'amico stava male e quindi sceso in strada e ha chiamato un aiuto, fermando un ciclista che stava passando in quel momento. Subito dopo era sopraggiunta una pattuglia della polizia locale in servizio nella zona. Gli agenti, in attesa dell'arrivo dell'ambulanza e dell'automedica del 118, rendendosi conto della gravità della situazione, avevano iniziato a praticare il massaggio cardiaco, poi proseguito dai sanitari durante l'intero tragitto con il codice rosso verso l'ospedale di Cattinara. Andiamo ora a collegarci con la sala operativa della polizia locale per il punto sulla viabilità e sulle segnalazioni. Un buongiorno all'ispettore capo Paolo Gurtner. Buongiorno Guilotta, buongiorno agli ascoltatori. Prego. Diciamo che per quanto riguarda la giornata odierna abbiamo alcune segnalazioni per quanto riguarda dei lavori che verranno eseguiti in Viale Miramare al 271 con restringimento di carreggiata e quindi una corsia verrà adibita al doppio senso di marcia gestita da Movieri sul posto. I lavori inizieranno alle ore 9 con un autogru di dimensioni abbastanza notevoli e proseguiranno fino alle ore 15. Ci sarà anche un divieto di transito momentaneo a cadenze appunto regolate dai Movieri stessi, inibita il transito sia ciclopedonale sulla ciclabile per quanto riguarda appunto l'attivazione di questi lavori. Non so di che genere siano, se devono movimentare qualche cosa di pesante o qualche infrastruttura, quindi attenzione, ci potrebbero essere dei rallentamenti appunto in Viale Miramare dalle 9 a seguire. In che tratto di Viale Miramare, mi scusi ispettore? 271/3, credo sia all'altezza del secondo Topolino, Okay. Una cosa del genere, Okay. circa, diciamo, con quella zona là. Okay. Per quanto riguarda le altre attività di lavori, ricordo Colle di San Giusto sono ripresi i lavori di Acegas e pertanto anche è stata nuovamente istituita il cambio della viabilità, quindi attenzione a chi si reca in zona appunto alla segnaletica provvisoria che è stata riposizionata nei giorni scorsi. Ci sono dei lavori di potatura nel fronte antistante all'ospedale Maggiore in via Pietà, quindi dei divieti di sosta e fermata anche in quella località. Attualmente non abbiamo interventi particolari in corso, il traffico da quello che vedo è ancora abbastanza scarso, si attendono gli orari in cui solitamente si intensifica, quindi
intorno alle 8 solitamente. E per quanto riguarda la notte è andato tutto abbastanza bene, non abbiamo rilevato incidenti fortunatamente, e quindi restituirei la linea perché non ho altro da riferire, non ci sono manifestazioni da quello che ho letto in programma per oggi. Grazie all'ispettore della Polizia Locale Paolo Gurtner, buona giornata, buon lavoro a lei colleghi. Saluti. Grazie, quindi prestare attenzione in Viale Miramare per la possibilità dalle 9 alle 15 di interruzioni del transito o comunque rallentamenti per questi lavori che hanno un impatto proprio sulla circolazione. Altra notizia, siamo ancora alla cronaca locale, la raffica di furti nelle abitazioni messi a segno da Giovanni Maranza. Nelle immagini delle videocamere ripresi i volti e l'abbigliamento tipico. Dopo le risse, le rapine e i pestaggi, lo spaccio di droga e gli atti vandalici, ora anche i furti nelle case. Il mondo criminale dei Maranza ha dunque allargato il proprio ambito di interesse. La notizia l'ha approfondita Gianluca Paladini nel servizio che andiamo a vedere. L'attività criminale dei Maranza sale di livello, non si limitano più a commettere vandalismi in strada, spacciare droga, scatenare risse che possono culminare in accoltellamenti, ora svaligiano le ville. Doppia incursione dei ladri nella tarda serata di sabato nel rione di San Vito, più volte al centro degli interessi dei malintenzionati negli ultimi mesi. Prima è stata presa di mira un'abitazione di via Besenghi, i topi d'appartamento hanno forzato una finestra e si sono introdotti all'interno. Un tentativo di furto, visto che i ladri non hanno fatto bottino dopo aver messo a soqquadro alcune stanze della casa. Dunque il secondo tentativo, questa volta riuscito. La stessa banda, sempre forzando una finestra, è entrata in una villa di via Vettor Carpaccio. Dopo aver rovistato per i vari locali, i ladri sono riusciti a portare via alcuni orologi e gioielli. Poi il gruppo è fuggito, facendo perdere le proprie tracce. Per entrambi gli episodi è intervenuta la Polizia di Stato, che sta indagando. Gli investigatori stanno visionando le immagini di videosorveglianza fornite dalle stesse vittime del furto, dato che le ville colpite sono dotate di telecamere che avrebbero immortalato il gruppetto di Maranza, riconoscibili dal modo di vestire, tute griffate, cappellini, catene, orologi appariscenti e scarpe da ginnastica costose. Non si placa dunque il fenomeno dei furti in casa a Trieste, diversi i rioni colpiti dai ladri negli ultimi mesi con l'utilizzo di varie tecniche, dalla colla sugli stipiti delle porte per controllare per quanto tempo le abitazioni rimangono disabitate, alla ricerca social per verificare se i proprietari di casa si trovino in vacanza, fino agli appostamenti per studiare le abitudini delle vittime designate. Un giorno senza taxi a Trieste, adesione totale fino al 95%, lo sciopero nazionale contro le piattaforme come Uber. Il tassista Valenza dice una corsa all'aeroporto proposta dall'algoritmo a 175 euro. Dalla Regione arriva un contributo per migliorare la sicurezza per autisti e clienti. Da Trieste all'aeroporto 175 euro, da Piazza Venezia a Piazzale Kennedy a Barcola 74 euro, da via Frescobaldi a Valmaura alla stazione centrale 71 euro. L'algoritmo della piattaforma Uber è letteralmente impazzito. Normalmente una corsa in taxi allo scalo di Ronchi dei Legionari costa 60 euro, richiede circa 30-35 minuti per circa 35 chilometri. A dare i numeri delle tariffe stellari è Davide Valenza, tassista a Trieste da 27 anni, portavoce della protesta nazionale. È il risultato dello sciopero dei taxi di ieri, che a Trieste come a Firenze e in altre città è stato quasi totale dalle 8 alle 22. Abbiamo avuto un'adesione pari al 95%, assicura Valenza, di qui l'esplosione folle delle tariffe. Una protesta pretestuosa quanto inutile, dice l'Unione dei Consumatori. Lo sciopero dei tassisti è stato tanto pretestuoso quanto inutile. Per fortuna esiste una Costituzione che va rispettata e quindi nemmeno il ministro Salvini, pur avendoci già provato con dei decreti illegittimi, può andare contro 2 sentenze della Consulta, facendo rientrare dalla finestra regole ridicole e assurde come il rientro in rimessa o la siesta obbligatoria di 20 minuti tra una corsa e l'altra. Misure che per accontentare la lobby dei tassisti danneggiano i consumatori, fanno tornare il paese all'età della pietra e violano le libertà espressamente garantite dalla Costituzione, come la libertà di iniziativa economica, dice Massimiliano Dona, presidente dell'Unione Nazionale dei Consumatori. Nella stessa pagina un'anziana derubata in casa, condannata alla coppia di truffatori in trasferta, un mese fa l'arresto in flagranza a San Dorligo della Valle.
Leggiamo poi: invita a cena l'amica e poi la violenta, pena di 4 anni. I fatti risalgono al 2024, è arrivata la sentenza. Rinforzi alla Polizia di Stato, in arrivo 78 nuovi agenti. Il piano del personale, con una corposa aliquota di 59 unità destinata a irrobustire la sezione di frontiera. L'assessore regionale alla sicurezza Pierpaolo Roberti dice: riconosciuto il nostro ruolo strategico nella sicurezza. Poteri ai questori per arginare la violenza giovanile. Il governo studia una legge anti-maranza, previste sanzioni anche per i genitori. Cambio il vertice della Polfer regionale, si è insediata Festini, comparto del Friuli Venezia Giulia. Cambio il vertice all'interno della Polizia Ferroviaria del Friuli Venezia Giulia. La dirigente superiore Marina Festini si è insediata nei giorni scorsi a Trieste. Laureata in giurisprudenza, Festini è entrata in polizia nel 1992 dopo aver ricoperto il suo primo incarico alla Scuola Allievi Agenti della Polizia di Stato di Vicenza. Negli anni ha maturato un articolato percorso professionale in diversi uffici dell'amministrazione con incarichi di rilievo sia operativi che gestionali. Andiamo ora in pubblicità, ci fermiamo per qualche minuto, torneremo però all'interno delle pagine del Piccolo per continuare la lettura delle notizie. A tra poco. Proseguiamo con la lettura delle notizie del quotidiano Il Piccolo in questa mattinata di sveglia a Trieste. Animali imbalsamati, alambicchi e fossili, ecco i micromusei del liceo Petrarca. Conserva oggetti ereditati dalla civica scuola reale superiore. Le collezioni venivano utilizzate dai docenti a scopo didattico. La vecchia aula a gradoni con banchi in legno viene ancora usata per le lezioni. La tappa in biblioteca svela una raccolta di 21.500 volumi che risalgono anche al Settecento. Furlan e Gustin in Carso attendono una nuova vita. L'immobile di Sgonico acquistato da un imprenditore che riaprirà la trattoria, un socio ad hoc in più per l'antica tostatura triestina e il rilancio a Morrupino. Qui vediamo le foto del ristorante Furlan di Morrupino, abbandonato da anni. A destra anche la struttura di Sgonico che ospitava la trattoria e pizzeria Gustin. Entrambe hanno un acquirente e ora si attende il recupero di entrambe le strutture di entrambi gli esercizi. Sono luoghi della memoria per triestini e turisti, ma ormai chiusi da troppi anni. A Duino Orisina al pranzo solidale 900 euro destinati alla spesa sospesa. Sarà alimentato con 900 euro raccolti nel corso del pranzo solidale il progetto denominato La Spesa Sospesa, finanziato e sostegno delle famiglie meno abbienti dei comuni di Duino Orisina, Sgonico e Morrupino, attraverso l'erogazione di buoni spesa distribuiti dai servizi sociali comunali. Quella che vedete in foto è proprio un'istantanea del pranzo solidale promosso da un gruppo di associazioni di Duino a Orisina. La carta riciclata diventa protagonista, la Paper Week che cerca ambasciatori per le edizioni 2026. Addio a Emilia, precorritrice delle pizzerie e titolare del barattolo, viene qui ricordata nella nota, nell'articolo di Micol Brusaferro. La visita annuale del governatore del distretto 2060 Albertinoli nel Rotary Club International, con la pagina proprio l'articolo dedicato alla visita che si ricorre negli anni. Dalla laurea in psicologia al settore ittico, Amato resta presidente. Il gruppo Giovani Imprenditori, Giara Amato 37 anni, una laurea in psicologia, titolare della Barcaccia Fish Academy, che rappresenta un punto di riferimento speciale e specializzato nell'ittico per ristorazione, gastronomia, catering e pescato del giorno. È stata confermata la guida del gruppo Giovani Imprenditori della Confcommercio provinciale. Attorno a lei gli altri consociati che assieme a lei si occupano proprio del gruppo dei giovani imprenditori della Confcommercio della provincia di Trieste. L'enigma di una spirale quiescente, invece, l'articolo di Andrea Michele e Stefano Schirizzi,
con uno sguardo sul cosmo. Sabato Civiform presenta i corsi da panettiere, pasticcere e gelatiere a tecnico dell'animazione turistica. L'Open Day a Trieste e a Cividale del Friuli. La Civiform apre le porte contemporaneamente nelle sedi di Cividale del Friuli e Trieste per l'Open Day di sabato dalle 14:30 alle 18:30, un pomeriggio dedicato a chi sta scegliendo il proprio percorso dopo le scuole medie, un'occasione per conoscere da vicino docenti, laboratori e corsi, ma anche per respirare l'atmosfera accogliente e concreta che da sempre caratterizza la scuola. Così i genitori potranno dare un'opzione in più ai propri figli in quello che è il loro percorso scolastico, in questo caso anche con una formazione professionale. Torniamo alle prime pagine del Piccolo, siamo a pagina 2 dove viene messa in evidenza dal quotidiano la previdenza in Friuli Venezia Giulia, bonus pensione, ancora più beneficiari. La platea per l'assegno regionale da 350 euro è già salita e la Giunta lavora a un'ulteriore estensione della norma. Quest'anno stanziati 10 milioni di euro, allo studio ci sono l'incremento dell'importo, ma anche quello del tetto ISEE. La grafica che vedete in sovraimpressione, gli aumenti adesso a video, gli aumenti delle pensioni nel 2026 con la fascia di importo lordo, la rivalutazione dell'inflazione e la rivalutazione aggiuntiva. Il bonus per pensioni basse in Friuli Venezia Giulia con i requisiti pensionistici, cioè titolari di pensione di invalidità, vecchiaia, superstiti sociale, assegno sociale, pensione di inabilità, assegno non superiore alla pensione minima 598,61 euro nel 2025. Fra i requisiti ISEE, quello di una validità di ISEE fino a 15.000 euro presentato entro il 31/12/2025, 350 euro esentasse in pagamento a giugno con l'importo erogato dalla Regione. Beneficiari nel 2026 una platea potenziale di 5.000 persone. Le risorse a disposizione sono 45 milioni sul triennio 2025-2027. Con la manovra di assestamento del 2025 il bonus era stato esteso ai titolari di assegno mensile di cui è l'articolo 13 della legge 118 del 71 e anche ai titolari di assegno sociale di cui è l'articolo 19 della legge 118 del 71, l'inabilità superiore al 74%. I sindacati, gli aumenti legati all'inflazione sono pochi spiccioli, CGIL, CISL e UIL, meccanismo inadeguato per chi è nella fascia medio-bassa, parere favorevole a sostegno regionale, intervento utile e sensibile. Gli aumenti delle pensioni 2026 legati all'adeguamento dell'inflazione non convincono i sindacati dei pensionati del Friuli Venezia Giulia, che giudicano il meccanismo strumentale inadeguato a tutelare il potere d'acquisto, soprattutto per gli assegni medio-bassi. Decisamente più positivo invece il commento sulla conferma della misura regionale del bonus una tantum da 350 euro a integrare gli importi minimi. Per chi fatica ad arrivare alla fine del mese, anche solo 30 euro servono i segretari Renato Bressan della SPCGL, Luciano Bordin della FNP CISL e Michele Cipriani della WILP, possono fare la differenza. Quello a cui ci troviamo davanti, attacca Bressan, è una programmazione continua del taglio degli aumenti pensionistici. Gli assegni continuano a stare sotto l'inflazione e quindi a perdere potere d'acquisto anno dopo anno. Un'erosione che secondo la CGIL pesa in modo particolare sulle fasce più deboli. L'inflazione di fondo sui beni essenziali è ben più alta di quella riconosciuta, osserva ancora il segretario Bressan. Con gli incrementi 2026 perdiamo quasi metà di quanto servirebbe non per aumentare le pensioni, ma semplicemente per mantenerne il valore reale. Cambiamo pagina, la promessa di Trump al popolo iraniano, gli aiuti sono in arrivo. Il presidente incita alla protesta, l'invito degli Stati Uniti agli americani, lasciate il paese, la Cina alza i toni dopo la minaccia dei dazi del 25% per chi fa affari con Teheran. In questa mappa stilizzata i luoghi delle proteste con le città coinvolte, in particolare Teheran. Secondo Iran Human Rights, almeno 648 manifestanti, tra cui 9 bambini, sono stati uccisi e migliaia sono rimasti feriti dall'inizio delle proteste.
Sempre secondo Iran Human Rights, resoconti non verificati indicano che almeno diverse centinaia di persone e secondo alcune stime più di 6.000 potrebbero essere state uccise. Si stima che il numero di persone arrestate superi le 10.000 unità. Vediamo qui la cartina del paese con le città più coinvolte oltre Teheran, anche Esfahan, Ahvaz, Shiraz e Mashhad. Questi i punti dove le proteste e la repressione si è fatta più acre. L'Unione Europea scioglie le riserve, nuove sanzioni contro i Pasdaran. Siamo al fianco del popolo iraniano, proporremo nuove sanzioni contro i Pasdaran. Abbandonata l'iniziale prudenza, Ursula von der Leyen ha dato alla fine voce a una corrente di pensiero che in Europa ha preso rapidamente il sopravvento, agire subito contro il regime di Teheran. Manifestanti uccisi, mattanza in piazza e Teheran dà il via alle prime esecuzioni. Per l'ONG Iran International, con sede a Londra, sono 12.000 i morti, il più grande massacro della nostra storia contemporanea. Preoccupa il caso di Erfan Soltani, che sarebbe già condannato a morte. Gli Ayatollah alzano ancora il tiro per tentare di soffocare le proteste. Moarebeh, ovvero fare guerra a Dio, è l'accusa fatta risuonare dall'ufficio del procuratore di Teheran attraverso il megafono della TV di Stato, con l'annuncio che diversi rivoltosi saranno presto processati per questo reato definito dalla Sharia, che è più punibile con la pena capitale, più di un avvertimento, perché nelle prossime ore si attendono già le prime esecuzioni. Un colpo al cuore e uno alla testa. Amir, il 17enne simbolo della strage, è stato trucidato e viene qui proprio menzionato come uno dei simboli di questa sanguinosa repressione. Vance al vertice sulla Groenlandia, il premier: non siamo in vendita. Nuuk al fianco di Copenaghen, se dovessimo scegliere sarebbe la Danimarca. Qui in foto il vicepresidente Vance e il segretario di Stato Rubio alla Casa Bianca. Voglio la mia libertà e la fine del regime, ci uccidono uno per uno, dateci il vostro aiuto. L'appello di una studentessa iraniana da 2 anni a Trieste: mio fratello rischia la vita in piazza, ma la dittatura deve cadere. Queste le voci del territorio. L'intervista realizzata da Elisa Coloni del Piccolo a questa ragazza: un intervento degli Stati Uniti, per me il solo fatto di dirlo è difficile, ma oggi bisogna scegliere il male minore. Cibo caro come qui e paga 200 euro, così siamo arrivati alla rivolta e io non voglio più chiedere permesso a nessuno. E in questa pagina, come detto, l'intervista completa. Sabato il presidio a Trieste, stop a repressione e silenzio in piazza della Borsa dalle 11 alle 13, così scenderanno in piazza per manifestare accanto al popolo, per dar supporto al popolo iraniano. Trentini e Burlò sono finalmente in Italia, l'abbraccio delle famiglie e delle autorità. La Premier Meloni: bentornati, adesso recuperate il tempo con i vostri parenti. Il ministro Tajani: li ho trovati in buone condizioni. Presente anche il direttore dell'AISE, Caravelli, segno del ruolo dell'intelligence. Qui proprio la stretta di mano fra Alberto Trentini e la Presidente del Consiglio Giorgia Meloni. La tela diplomatica per i detenuti, sul tavolo anche temi economici, con le trattative in corso, perché ci sono altri prigionieri che di nazionalità italiana o con doppia nazionalità italiana e quella del paese di riferimento, in particolare Venezuela, che attendono risposte circa la loro liberazione. Un prezzo altissimo per questa felicità, ora l'attesa al lido. I familiari del cooperante chiedono riservatezza. Una prigionia nell'ansia, peggio di Alcatraz, ottenuto di morire, il racconto dell'imprenditore. Occhi segnati dalla stanchezza, la commozione che affiora a tratti, accanto alla gioia di essere finalmente tornato a casa. Sul volto di Mario Burlò si legge il peso di 14 mesi di carcere, ma anche la felicità di poter riabbracciare i figli, Gianna e Corrado, dopo oltre un anno di lontananza che sembrava non finire mai. Ce l'abbiamo fatta anche questa volta, ma è stata davvero dura, ha detto Burlò. La gioia immensa di toccare la mia bella Italia non è stato facile, ma sapevo che il governo c'era. Il 52enne era partito per il Venezuela nel 2024 per valutare nuove opportunità imprenditoriali.
ma arrivato si erano perse le tracce. Solo successivamente i familiari hanno infatti scoperto che era stato detenuto in carcere a Caracas. Ho temuto che ci avrebbero ammazzato, avevo paura di non rivedere i miei figli. È stato un vero e proprio sequestro di persona, ha detto, spiegando di non aver subito violenze fisiche, ma di aver patito molte volte violenze psicologiche, tra cui il totale isolamento. Non poter parlare con il figlio, con l'avvocato, senza diritto di difesa, ci davano un materassino piccolo, per paura di cadere dormivamo per terra, con gli scarafaggi, ha affermato. Lo ha definito Alcatraz, anche peggio, dice Burlò, una detenzione che l'uomo ha ribadito di aver affrontato senza mai conoscere formalmente l'accusa e che secondo quanto riferisce sarebbe scattata perché è considerato un terrorista. Mi fermano, do io il mio passaporto, guardano internet e mi dicono che sono un politico che vuol far saltare il governo. Cospirazione, terrorismo, associazione al terrorismo, 30 anni di carcere. Questa la pena che gli era stata anticipata, poi fortunatamente è tornato in Italia. Fiume, lo shopping center ZTC venduto ai cechi per 40 milioni, la società DRFG ha confermato l'acquisizione della grande area commerciale. Non resterà così come oggi, puntiamo a modernizzare la struttura. Comunità degli italiani della Slovenia, al via la federazione, la decisione dell'assemblea UI. Raffineria serba di nuovo in attività dopo il via libera di Washington. NIS ha ricevuto le prime forniture di greggio iracheno e libico, il diesel nei distributori a fine mese. Sanzioni da superare con il subentro dell'ungherese MOL alla russa Gazprom. Imprenditori statunitensi a Sarajevo verso l'arrivo del gas croato, la missione statunitense in Bosnia-Erzegovina. Vučić contesta la visita degli eurodeputati nell'incontro in Serbia. Cambiamo pagina. Carlo d'Asburgo contro i sovranisti, attenti a chi vuole distruggere l'Europa. Il discorso è tenuto dal nipote dell'ultimo imperatore d'Austria. Nel mirino il gruppo dei patrioti a Bruxelles, in molti sono legati a Putin. Il monito, affrontiamo le sfide come europei, il gelo dell'estrema destra viennese. Crans-Montana, l'Italia sarà parte civile. L'annuncio del ministro Tajani ieri alla Camera, non faremo spegnere i riflettori, obbligo di firma ma niente domiciliari per Jessica Moretti, che è proprietaria con il marito Jacques del Constellation, teatro della strage di Capodanno a Crans-Montana. Non andrà ai domiciliari, per lei il Tribunale di Garanzia di Sion ha disposto l'obbligo di firma, il divieto di lasciare la Svizzera con il ritiro del passaporto e il versamento di una cauzione ancora da definire. Il rilancio di Salvini sui militari in strada, ma Crosetto lo gela, il vice premier, non è questo il momento per richiamarli, il ministro della difesa liquida la vicenda, polemiche pretestuose. Matteo Salvini non molla e anzi rilancia la sfida sui militari impiegati nel progetto Strade Sicure. Sicuramente non è il momento per toglierli dalle strade e dalle stazioni, anzi oggi ce n'è bisogno ancora di più. Le frizioni in maggioranza, se non ricomposte per tempo, potrebbero deflagrare in Commissione Difesa della Camera, quando giovedì inizierà la discussione di una risoluzione della Lega che chiede di aumentare il numero delle forze armate del contingente Strade Sicure. Ai 6.800 già in pista andrebbero aggiunti almeno altri 1.000 uomini e donne dell'esercito, secondo il primo firmatario Eugenio Zoffili. Sempre giovedì i gruppi leghisti si riuniranno per fare il punto sulla sicurezza e remare con forza tutti nella stessa direzione. Il titolare della difesa Guido Crosetto, parlando di polemiche pretestuose, precisa che non è sua intenzione togliere nemmeno un militare dal progetto fino a quando non ci sarà un numero idoneo di carabinieri sul territorio. La firma del Colle sul referendum, bufera sulla data, i comitati fanno ricorso al TAR, il Presidente della Repubblica Mattarella firma il decreto di indizione del referendum sulla giustizia, mentre si infiamma la battaglia tra i comitati a innescare la miccia e il ricorso depositato al TAR dal comitato promotore della raccolta firme popolari che chiede una sospensiva della delibera con cui il Consiglio dei Ministri ha fissato la data della consultazione al 22 e 23 di marzo. Dimensionamento scolastico e scontro, oggi una riunione invece al Ministero. Verso Milano Cortina 2026 il ministro Andrea Abodi, ministro dello sport, parla dei giochi e dei tanti investimenti fatti
in Veneto. Serviva a rinnovare Cortina e il Cadore, la gente lo capirà, troppo scetticismo sulle opere realizzate, ci sono disagi ma il futuro è roseo, ha dichiarato nella sua intervista ad Alessandro Michielli. Cambiamo pagina, studentessa scomparsa a Padova, si indaga per sequestro di persona, le 2 pizze comprate, i video che ritraggono Annabella Martinelli da sola, poi le tracce interrotte, il percorso effettuato dalla giovane la sera del 6 gennaio e la bici ritrovata. Non è chiaro da chi e da quale dispositivo sia stato chiuso il profilo Instagram. La Procura di Padova ha aperto un fascicolo per sequestro di persona sulla scomparsa di Annabella Martinelli, studentessa di 23 anni, svanita nel nulla la sera del 6 gennaio dopo essere uscita da casa in zona ospedali in bicicletta. Un passaggio rilevante nelle indagini che consente agli inquirenti di attivare tutti gli strumenti investigativi più incisivi, dalle intercettazioni ai sequestri, dall'analisi dei tabulati telefonici fino all'accesso dei dati bancari e informatici. Scelta che sottolinea le numerose anomalie emerse nella ricostruzione degli ultimi movimenti della giovane, la cui scomparsa presenta zone d'ombra. Se l'iscrizione per sequestro di persona non equivale a un'accusa né presuppone automaticamente il coinvolgimento di terzi, segna una linea netta rispetto a un fascicolo a modello 45, spesso usato quando una scomparsa viene ricondotta a un possibile allontanamento volontario. Un punto fermo riguarda invece il percorso compiuto da Annabella la sera del 6 gennaio. Le telecamere di videosorveglianza pubbliche e private posizionate lungo il tragitto hanno ripreso la 22enne mentre da sola pedalava dalla zona degli ospedali di Padova fino ai Colli Euganei, un tragitto di circa 20 km di notte e in pieno inverno. I filmati acquisiti dai carabinieri documentano il passaggio della ragazza in più punti e la collocano a Teolo alle 22:50, ultima immagine prima della scomparsa. Altre segnalazioni di avvistamenti nei giorni successivi, compreso l'8 gennaio, non hanno avuto fondamento. Salvagno, la fuga in Spagna dalla madre, un testimone minacciò anche noi, delitto di mira, gli inquirenti hanno individuato il complice, lo cercano, un'amica di Tarna, ossessionato da quel video. In foto Riccardo Salvagno, l'agente di polizia locale, era fuggito in Spagna dalla madre, unendo i punti della fuga di Riccardo Salvagno in Spagna sulla sua Volkswagen Polo grigia, subito dopo l'omicidio di Sergio Tarna. Uno appare particolarmente significativo: in Spagna da anni vive la madre dell'agente, oggi in carcere a Verona. Campioni olimpici dimenticati, Fauner toppa peggio del buco, le polemiche sui tedofori verso Milano Cortina, l'ex fondista replica alla fondazione secondo cui è stato escluso perché vice sindaco di Sappada. Benzina, FVG, dietro la polemica ai 3 bersagli di Forza Italia, la bacchettata dell'assessore di Fratelli d'Italia, la ricerca del voto moderato e il messaggio interno in vista del congresso. Gli azzurri non hanno ancora digerito la crisi aperta dei melioniani sulla sanità regionale, l'idea di Scoccimarro è un invito a nozze. I berlusconiani a difesa del centro, insidiato dalla civica di Fedriga e dal manifesto di Zaia, lo sgambetto a Zanin dopo la sfida ai vertici. Qui Diego D'Amelio proprio ricostruisce fatti e anche retroscena di ambienti politici, dove poi vengono menzionati anche i propositi che sono stati avanzati nel tempo. L'ultimo in ordine è quello dell'assessore Scoccimarro della creazione di distributori di carburante gestiti per conto di realtà regionali come FVG Energia. Ski pass, prezzi da rivedere, Fedriga, valorizziamo chi soggiorna da noi, presentate le nuove divise dei maestri di sci regionali, ricette mediche sulla tessera sanitaria con il sistema che va in tilt, un problema poi risolto con l'intervento di Insiel. La trimestrale ARPA, parte la rivista online sull'ambiente. Economia, banche, Unicredit mira a Montepaschi e Generali attraverso le quote Delfin, dopo lo stop su banco BPM. L'amministratore delegato Orsel ha avviato colloqui con la holding di Del Vecchio. Sul tavolo il 17% di Montepaschi, il 10% nel Leone di Trieste, per un valore di oltre 11 miliardi di euro.
Il sistema di Alto Adriatico, il porto di Trieste, continua il calo dei container, meno 19%, più 4,3% di greggio, nel 2025 traffici stabiliti, sono stati stabili, 60 milioni di tonnellate movimentate, flessione concentrata sul trasbordo, tengono però i flussi Interland. Monfalcone in volata, più 19,4% dei traffici, con i numeri positivi dello scalo isontino. Andiamo allo sport con le pagine del basket, si va avanti a fil di sirena, i biancorossi ringraziano un tap-in di Brook che firma la vittoria in Ungheria al termine della solida prestazione da alti e bassi. Arriva il pass per il round of 16, 86-87 fra Szolnoki e Trieste, con i giuliani che passano come eletto a fil di sirena. Qui le foto che raccontano la partita, parla il coach Gonzalez, gioia e fatica, orgoglioso di questi ragazzi. Le immagini non solo dei giocatori e dei festeggiamenti, anche dei tifosi che hanno seguito la squadra, lo striscione curva nord e l'esultanza e il sostegno dei supporter biancorossi. Nel girone 2 spagnole e il team ceco Nymburk fra le avversarie, e poi il debutto Galatasaray, Poz parte bene, battuto il Besiktas capolista. Tutto questo in Turchia. La Triestina è senza centrocampo, si avvicina all'arrivo di Knezovic dopo la partenza di Černigoj Tesser agli uomini contati, per questo è urgente l'inserimento del giovane della Salernitana, rientra dal prestito il portiere Diakité. Un mercato della Triestina che sta registrando l'uscita di alcuni dei pezzi più importanti della squadra. Per l'UFM la Juventina recuperi d'alta classifica contro San Vitese e Chions, il calcio dilettanti di eccellenza. E per il ciclismo rosa prenotata, Vingegaard rompe gli indugi, correrò il Giro d'Italia, ora la corsa che si deciderà a nord-est ha anche un suo favoritissimo. Poi lo sci alpino, una pazzesca Schifrin a Fraclau fa 107 vittorie, della Mea invece 11ª. Per quanto riguarda il calcio, tra campionato e Coppa Italia, Toro ai quarti, fuori la Roma, stasera primi recuperi in vetta, il Milan perde subito Fulkrug, Raspadori invece va all'Atalanta, beffati Gasperini e Conte, con l'addio all'Atletico del ex Napoli che sceglie l'Atalanta per continuare il suo campionato, provando a essere protagonista, in questo caso con la Dea. Per quanto riguarda la Triestina, andiamo a fare il punto nel servizio di Marco Stabile di quella che è una situazione nuovamente spiacevole per l'Unione, non solo da un punto di vista sportivo, vista la classifica molto difficile viziata dalla pesante penalizzazione, ma anche situazioni extra campo che riguardano la tenuta della società. Sentiamo. So che parole ne avete sentite tante, adesso bisogna fare i fatti. The business model here is about stability. I fatti, non più le parole, e il modello di business basato sulla stabilità. Sono state queste le promesse, anzi gli impegni presi con la tifoseria nella conferenza stampa datata 12 dicembre dell'amministratore delegato della Triestina, Pietro Zangarini, dell'investitore Adam Rothstein, presosi la scena in modo così chiaro da apparire come il nuovo presidente, che non è. E il CEO di House of Dodge, Marco Margiotta, lo sponsor sulle maglie della squadra. A tutto ciò è seguito il 31 dicembre il deferimento di Marco Margiotta e Oliver Sentner per non aver provveduto nei tempi previsti al deposito della relazione sulla situazione patrimoniale aggiornata a settembre, oltre che per aver effettuato i pagamenti ai giocatori attraverso bonifici da conti correnti diversi da quello della Triestina. Conseguenza? 1 o 2 ulteriori punti di penalizzazione. And give us a little bit of patience. La richiesta di pazienza e sostegno di Rothstein ha fruttato 449 mini abbonamenti per la seconda parte di stagione dell'Unione. A ciò è corrisposto a stretto giro non un ultimo tentativo di rinforzo della squadra per sperare nella salvezza, ma una calibrata campagna in uscita dei pezzi pregiati, via il leader Ionizza e il forte Černigoj, con centrocampo da improvvisare, tentativi di convincimento in uscita del portiere Matosevic, altro leader dal cuore rossolabardato, e si resta alla finestra per piazzare
piazzare Tonetto e Gunduz. And all the people that get impacted by this every day. It's not good. A me spezza il cuore vedere i giocatori e le persone che hanno subito questa situazione finanziaria. Non è bello, tutti abbiamo famiglia, tutti dobbiamo essere pagati. Al tutti abbiamo famiglia, tutti dobbiamo essere pagati, espresso con più che condivisibile sdegno da parte di Margiotta, segue quanto comunicato ieri sera al Caffè dello Sport del presidente del Centro Coordinamento Triestina Club, Sergio Marassi, e confermato da più parti. Questi qua invece continuano a stare in America, qua non si sa niente. I dipendenti continuano a non prendere lo stipendio e quindi mi sembra che la cosa è paradossale proprio. Insomma, altre penalizzazioni, gente che attende di essere pagata, squadra in dismissione con giocatori in arrivo addirittura dal Sabadell B, l'altra società calcistica minore in mano a Rothstein e soci in Spagna. Cosa diventerà la Triestina? Una scatola dove mettere le cose che da altre parti non funzionano? Il baratro è di nuovo all'orizzonte e il fallimento potrebbe non essere il destino peggiore, anzi. Noi non siamo americani! Noi non siamo americani! Chiudiamo qui la rassegna stampa, andiamo ora in pubblicità per ritornare tra poco in compagnia dell'assessore comunale delle politiche del territorio Michele Babuder. Ben ritrovati in diretta con Sveglia Trieste, come annunciato siamo in compagnia dell'assessore comunale alle politiche del territorio Michele Babuder, ben ritrovato. Buongiorno, ben trovati, buon proseguimento. Guardi, levo subito l'imbarazzo con una domanda politica e poi andiamo sui tanti temi perché mi sono scritto anche tutte le i vari aggiornamenti che andremo a fornire rispetto a lavori, a progetti, Piazza Goldoni, Piazza Sant'Antonio, Borgo San Sergio, San Giusto, dove hanno ripreso i lavori, lo ha comunicato l'altra mattina proprio la polizia locale nel nostro intervento, dopo quello scavo che si era interrotto per aver ritrovato tutti quei reperti. Il progetto di riqualifica di San Giusto è importante, l'avevamo presentato lei, lo presento anch'io diverso tempo fa con le nuove alberature. Insomma, siamo spesso assieme. Sì, siamo molto spesso assieme in giro in città e anche gli altri colleghi ovviamente della stampa. La domanda politica, rientrato il bisticcio in giunta dopo le parole dell'assessore Bertoli? Com'è il clima, Babuder? Se ce lo racconti lei. Io lo dico francamente, non l'ho vissuta come una polemica. C'è stato un articolo, all'articolo il sottoscritto è sembrato doveroso per rispetto degli uffici, dei cittadini, del sindaco, rispondere è chiuso lì. Insomma, la priorità degli assessori sono altre, quindi al di là del commento politico è quello di avere una visione sulla programmazione della città, su quello che serve, sulle priorità affinché gli interventi non siano sporadici, ma ovviamente siano programmati, e a questo, assieme agli altri assessori e anche perché ci siano le relative risorse, stiamo lavorando, punto. Poi infatti, ognuno ha un altro ruolo, ognuno ha la propria stanza, insomma. C'è però una necessità di mantenere il dialogo, perché chi è titolare del bilancio e chi è un altro assessorato devono dialogare per poter dire: io ho bisogno di fare questo tipo di programmazione, ma se non ho i soldi per farlo non se ne parla più. Credo che sia nella consapevolezza di tutti, di ciascuno di noi, del sindaco che ha il timone di una squadra e dei singoli giocatori che giocano naturalmente la propria partita. Credo sia legittimo che ciascuno di noi abbia il piacere di far vedere quelli che sono i propri risultati, quello che è il proprio impegno che c'è. È altrettanto evidente che in una visione di insieme il metodo deve essere quello della collaborazione. Io mi riferisco anche a un intervento che andiamo a illustrare questa mattina, ad esempio a Borgo San Sergio, l'ha richiamato, quindi un intervento che viene realizzato grazie alla collaborazione con la Regione, quindi quando un ente comune riesce a partecipare a progetti o a bandi che sono promossi a livelli regionali, riesce a fare anche bella figura perché si aggiudica delle risorse, siano esse destinate, l'avete ripreso più volte, ai progetti di rigenerazione urbana, al verde, alla Piazza Goldoni, quello è il metodo, tutto il resto per me passa, insomma, come passeremmo noi assessori rimarrà la memoria di un comandante, ma credo che ciascuno di noi ha un suo piccolo ruolo momentaneo, più o meno lusinghiero, più o meno impegnativo, più o meno soddisfacente,
l'importante è che tutti si dia lo stesso peso a quello che fanno gli altri. Quindi se va avanti in giunta, ma guardi, l'altro necessariamente giorno abbiamo fatto la giunta francamente in cui ciascun assessore ha portato quelle che sono le necessità del momento, per cui non credo che vi siano problemi di questo tipo. Come ho detto, non l'ho neanche vissuta come una polemica, ma giustamente il cittadino si aspetta che le risorse vengano spese in una determinata maniera, come è giusto che se lo aspetti e lo pretenda anche il sindaco. Cosa ha portato lei in giunta come priorità? Ma l'altro giorno, ad essere sincero, non c'era una priorità, c'era l'allargamento dei soggetti coinvolti in termini ambientali, e quindi anche il comune di San Dorligo, ad esempio il WWF, per quanto riguarda le procedure di VAS connesse all'adeguamento del nostro piano regolatore comunale al piano paesaggistico regionale, un inciso che fa parte di quel processo che proprio ha la finalità di mappare tutto il territorio, quindi di individuare quelli che sono le aree dismesse. Stiamo lavorando su Banne ad esempio, per cui anche se non direttamente in capo all'immobiliare del comune, ad esempio l'area di Banne del Demanio, l'interlocuzione diretta è con gli enti di ricerca, con l'università, quindi c'è stato un incontro proprio ieri, anzi lunedì ho riscritto alla rettrice con cui la collaborazione è massima, proprio per cercare di andare anche a individuare elementi che non sono di stretta competenza né del comune né dell'università, ma che in un piano di visione strategica della città devono fare sistema, come deve fare sistema il comune di Trieste con gli enti scientifici, magari anche cercare di sostenere quello che è il cosiddetto sistema, ma che spesso magari non si parlano. Ecco, noi abbiamo delle eccellenze sul territorio, gli enti pubblici, comuni, semipubblici o partecipati o fondazioni credo che abbiano diciamo, il dovere anche di collaborare, e il comune può avere una funzione anche in questo senso, per cui tornando a un tema che è prettamente tecnico, quello dell'adeguamento al piano paesaggistico regionale, questo procedimento ha bisogno ovviamente di soggetti qualificati. Questa era stata la delibera dell'altro giorno, però è qualcosa di molto tecnico e non direttamente. Certo. Ecco, poi abbiamo fatto molte delibere tecniche e anche di progetti esecutivi con tutti i colleghi nel fine anno, perché è nel fine anno che ovviamente si devono portare e impegnare le risorse e anche le progettazioni che fanno parte di quell'anno, insomma, corrente, per cui c'erano anche le strade, c'erano i ponti, avete dato illustrazione anche voi di quello scale. Che ad esempio l'impegno sulla scala, spesso nata da questi studi, via Pindemonte, ce ne sono altre 14 che stanno per essere affidate alla ditta, per cui nell'arco dei prossimi 365 giorni, al di là di via Pindemonte, anche quella di via Reni, che ci sono, ne abbiamo fatte 9 l'anno scorso, 14 quest'anno. Come dicevo, il pane lo facciamo con la farina. Abbiamo una telefonata, buongiorno. Buongiorno Gulotta, buongiorno a lei e all'assessore Babudar. Allora, Nilea, sì. Buongiorno, Nilea, allora io dovevo proprio farlo, ringraziare pubblicamente l'assessore per aver fatto il sopralluogo in via dei Baiardi con l'ingegnere preposto e ai primi di dicembre. Adesso attenderò con pazienza i risultati anche dalla Cegas. Poi volevo dire un'altra cosa, ringrazio anche Babudar per il lavoro che farà sulla scala che dal viale porta fino a Campo San Luigi. Io quella scala sono anni che non la faccio, però l'ho fatta migliaia di volte perché abitavo in via Kanzler e andavo a scuola all'Aldo Padova su in alto. San Luigi finiva lì dove c'era la scuola, c'era il ricreatorio dietro e mi ricordo benissimo tutte quelle passeggiate anche da ragazza, perché 7 anni avevo e me la facevo a piedi, cosa che adesso non si può più fare. Adesso devo dirlo proprio a Tele4, bisogna prendere dei provvedimenti per questi personaggi che girano sul bus minacciando le ragazze ed altre cose. Ho sentito ieri Bosazzi che ha detto che non è la prima volta che succede un fatto del genere, per cui visto che erano stati messe
messa la polizia locale a proteggere gli autisti, che adesso si chiamano guidatori, ecco, e vorrei anche che si facesse qualcosa per proteggere i cittadini, soprattutto le persone che non si possono difendere. Grazie. Grazie Nivea, intanto abbiamo visto alcuni dei passaggi delle scale, fra quelle di Roiano, via Pindemonte, che ha menzionato la stessa Nivea al telefono, e qui altre, eccola, questa qua è la scala di via Pindemonte che si trova nelle condizioni che vedete, con le transenne, con il bando che ha comunicato proprio l'assessore Babuder, verrà rimesso in pristino proprio questo passaggio che è stato richiesto ed è stato proprio segnalato in questa trasmissione. Mi sia consentito innanzitutto, ringrazio la signora Nivea che è un'attenta telespettatrice e non va neanche così a lesinare critiche a noi che veniamo qui, come è giusto che sia, per cui mi fa piacere che dopo le critiche ci sia anche l'apprezzamento e confido anche, dipende da noi il risultato. Detto questo, noi come sempre potremmo stare qua 16 ore a illustrare quelle che sono le necessità della città. L'importante è averle ben chiare e saper fare una programmazione anche degli interventi. La scala, ad esempio, di via Pindemonte, dove, non nascondo, c'è un cartello che a me fa male perché dice giunta di piazza, pensa anche a questo, c'era scritto, nessuno di noi pensa di levare il cartello perché non ci si deve nascondere dietro un dito, ma era chiusa da diverse decine di mesi, dico di mesi per non dire anni, ovviamente per un mancato intervento precedente, preventivo, per cui è con soddisfazione, ecco, che consegniamo questa nuova opera, per cui ci saranno, nell'ambito ovviamente dei progetti dello scorso anno, portati in giunta e condivisi con i colleghi, via Pindemonte, il noto muro di Strada del Friuli e un'altra struttura longera, ma allo stato attuale stanno anche partendo, verranno affidati i lavori che adesso sono in gara per il ponte su via dell'Istria, su via Brigata Casale, quindi con fondi regionali, non fondi comunali, però insomma con diverse opere. Come ad esempio sono serviti anche in questo secondo semestre 2025 tutti i fondi comunali per riuscire a dare delle sistemazioni un po' più decorose ad alcuni marciapiedi. Sono stati fatti oltre 10 km, 18 km tra marciapiedi e strade, per cui mi pare che la necessità sia continua ed è altrettanto continuo l'impegno di tutti. A proposito di marciapiedi, Lucia ci segnala marciapiedi non percorribili ai residenti di via Rossetti, dal civico 78 all'86, transennati da 3 mesi. Alla fine adesso, proprio ieri, c'è stato un sopralluogo tra il servizio verde e il servizio strade, perché le radici che sono all'interno di vecchie conche degli alberi ovviamente hanno risollevato quelli che sono i cubetti in porfido. Entro questa settimana il verde darà insomma, i materiali, se c'è necessità di supporto, la sinergia ci sarà, per cui auspico che già la prossima settimana possano intervenire su questo. Un'altra mail dice: vorrei sapere dall'assessore la motivazione per cui l'asfaltatura di via Ginnastica a scendere verso via Timeus non è stata terminata. Siete arrivati fino all'entrata del Tabacchino e poi basta, per circa 30-40 metri. Sono stati fatti 2 lati di marciapiedi su 4, non si è voluto insistere nel periodo di Natale. Un marciapiede in realtà è stato fatto sul lato opposto, quindi anche dove c'erano più esercizi commerciali riprenderanno, dopodiché Acegas farà anche il ripristino di tutta la strada che negli anni precedenti era già stata oggetto di interventi che purtroppo non hanno dato i risultati sperati. Voi sapete che Acegas, proprio per ammodernare quelle che sono le strutture energetiche, in particolare del Porto Vecchio, del Porto Nuovo, ma anche del Porto Vecchio, ha iniziato un progetto di diversi milioni di euro, Smart Grid, che parte da Roiano, quindi ha investito una gran quantità di vie, diciamo, danneggiando le parti superficiali, perché ovviamente sono intervenuti sui sottoservizi. Alcune di queste saranno già oggetto di ripristino nella primavera, come è solito farsi, altre successivamente nel corso del mese, perché per queste necessità anche Terna ripasserà in alcuni contesti. Ci sono alcune vie, come ad esempio Romolo Gessi, che non possono rimanere in questi stati, provvederà anche il Comune nell'immediato. Interverremo nei primi mesi, subito dopo l'inverno, anche nella salita di Greta, in via del Cisternone, dove un cantiere dell'Ateri, insomma quello noto
di Largo Greta, Largo Soppo, ovviamente con l'afflusso dei mezzi ha creato notevoli problemi al traffico, ma insomma la programmazione c'è e in questo caso anche le risorse. Ci sono altre mail, una gliela leggo subito, dice: bravo Babuder, nonostante le infelici dichiarazioni di Bertoli e del sindaco che riduce la questione a una semplice motivazione di ambizioni a prendere il suo posto, abbiamo capito tutti la verità. Per lavorare ci vogliono soldi, ma Bertoli e gli altri assessori vanno in giro bendati. Forza assessore, grazie anche per aver tutelato la dignità dell'amministrazione comunale. Vada avanti a testa alta. Sì, questa è una mail che arriva. Non voglio più entrare, ecco, Vabbè, ringrazio, non però voglio più entrare. Giusto io grazie, ma sì, no, per me, come ho detto, chiuso, apprezzo molto le parole del Presidente Fedriga, perché evidentemente ha una visione di quello che è l'impegno di tutti e mi fa piacere che al di là dei partiti e delle bandierine che ciascuno di noi vuole mettere abbia riconosciuto una strategia d'insieme. Ancora una mail, poi una telefonata. Via Ciamician, via Tigor e via Don Minzoni, a seguito del passaggio degli autobus della linea 30, versano in condizioni pietose. Sono presenti buche, avvallamenti e tombini non a livello. È prevista una sistemazione, chiede Sergio? Non nell'immediato, su tutte e tre. In quella zona si interverrà anche, soprattutto su Terza Armata. Io ho un elenco pieno qua, ma non vorrei fare lo stradario. Dico, molti lavori riprendono naturalmente con la primavera. Alcune di quelle sì, non tutte. Telefonata, sentiamo chi è in linea, buongiorno. Buongiorno, sono Franco Lega da Udine. Prego. Buongiorno a loro signori, ai triestini e anche ai friulani. Un saluto speciale alla coccola Nivea, che praticamente comincia un po' a venire della mia idea di rovinare agli assessori comunali, ai regionali, eccetera, di insistere sulle cose da fare. Allora, ieri c'era il signor Fortuna Drossi e ha detto che il sindaco di Treviso, Visentini, ai tempi, ha praticamente sgravato tutti i rivoli di Treviso, e in contraddizione con la legge che diceva di non toccare gli alvei, gli alvei. Quindi il sindaco ha dei poteri enormi. Andate a vedere su YouTube cosa può fare il sindaco, cosa può fare il prefetto e cosa può fare il questore, e non picchiarvi sempre addosso a dire no, ma io non, qui non si può questo, non si può l'altro. Rasentare il limite del possibile e dell'impossibile e rischiare qualche volta, rischiare che il sindaco può fare tante cose, perché è sorretto da tutti i cittadini e votato da tutti i cittadini. E resto a domani. Ciao, mandi. Resto domani. Una minaccia più che una promessa. Non me ne vorrà il telespettatore friulano assiduo, ma ho voluto riguardare per non dare informazioni errate. Avevo nominato Terza Armata, rinomino invece che anche proprio Ciamician, Patrizio, Zandonai e altre, ma anche Ciamician è ricompresa in un lotto di prossimi interventi che partirà a marzo, perché come detto le dinamiche che danno dei soldi a metà dell'anno vedono i risultati nell'anno successivo quasi. Le leggo altre mail. Buongiorno Svegliatrice, segnalo all'assessore Babuder che in via Svevo, adiacente alla fermata della linea bus 8, esiste una buca eterna. Viene rifatta tutta via Svevo, da via Baiamonti fino all'incrocio con via, adesso mi sfugge dove, quella dei vigili, insomma fino al semaforo. Per cui via Svevo è una di quelle che sono inserite assieme all'omologo Gessi, proprio con l'ultimo stanziamento di bilancio del 17-18 di dicembre, che già nella settimana successiva è stato portato in giunta. Anche quella buca di fronte al 36 verrà riparata. Le conosco a memoria, tutte, ormai le purtroppo, conosce a memoria. Ma sa, se uno è attento, ci mette il cuore, credo che non faccia piacere a nessuno camminare, girare in una città o con le buche o sporca, sapere di avere una responsabilità e non riuscire a farvi fronte, per cui conosco anche quella buca famosa di via Svevo 36, subito dopo l'attraversamento, il Bar Paolo, tra un esercizio che sta chiudendo. Purtroppo lo dico, non fa piacere a nessuno. L'importante è che si abbia la conoscenza di questo e che non si dica che si sminuisca, ecco.
Infatti buca via Svevo fronte Bisogna avere la 536. consapevolezza, e questo c'è, di quello che la città necessita. Buongiorno, segnalato guasto luce pubblica, comunicato numero lampada ad inizio novembre, sollecito più volte ma la lampada risulta sempre rotta, scrive Mauro. Altra mail, approfitto della presenza in trasmissione dell'assessore Babudera per avere informazioni sulle tempistiche dei lavori lungo via Romagna, da mesi chiuso il traffico veicolare in parte pedonale. Via Romagna, Roberto. Saluto il signor Roberto, ha un cronoprogramma di 18 mesi, quindi voi sapete che in via Romagna per anni l'amministrazione e anche il gestore dei sottoservizi ha tergiversato su un intervento complessivo, perché naturalmente crea del malumore, del disagio. Nessun politico ha voglia di avere del disagio. Via Romagna credo sia stato uno dei primi interventi convenuti con Acegas che per me ha avuto la priorità. È partito a gennaio-febbraio dello scorso anno con una durata di 18 mesi di cronoprogramma. Hanno fatto già i primi lavori a salire. Come da cronoprogramma tra giugno e luglio di quest'anno dovrebbe concludersi l'intervento di sostituzione ai sottoservizi. C'è un tratto che è più critico, che è quello in prossimità di muri perimetrali che si affacciano sulla strada, che sono privati, e ovviamente lo scavo deve essere ristretto, perché non si può andare in strada facendo una gran fossa e poi magari dover pagare i danni, oltre che il rischio per le persone che in quello scavo vanno a lavorare. Comunque sono in linea. Detto questo, alla fine di questi 18 mesi tutto l'asse di via Romagna, che per anni è stato solo rappezzato, avrà un nuovo volto, sia in quelli che sono i sottoservizi, sia ovviamente con il manto di copertura, perché non verrà ripristinato in tutto il tratto i cubetti che sono ammalorati, quindi quelli che saltano ogni 2x3, anche perché non c'è più il traffico di una volta, il traffico è molto più sia pesante purtroppo per chi non rispetta neanche quei limiti, sia anche in termini di intensità, per cui quel sistema, seppur romantico, che a me piaceva, siamo stati autorizzati a levarlo in alcuni tratti dalla soprintendenza, e quindi verrà steso un asfalto ovviamente drenante e ad alta performance di aderenza. Così come sono già stati affidati i lavori, ad esempio in via Marchesetti, dove c'è una pavimentazione in cubetti molto ammalorata, e stiamo lavorando, questa è, non voglio dire la novità, però forse uno dei punti più critici della città, su via Bonomea, quindi sul tratto di pavimentazione a cubetti, che non tanto per la conformazione e la realizzazione fatta in cubetti, che un tempo erano antiscivolo, dico un tempo, ma quanto per la pendenza, perché il fatto di andare innanzitutto a chiudere la via può essere un problema, ma lo faremo subito dopo la chiusura di altre vie più diciamo impattanti su quell'area. Ma soprattutto la pendenza è in una criticità anche per le stesse ditte che devono intervenire, con dei macchinari che hanno un peso molto elevato. Si rischia addirittura lo scivolamento del mezzo nella stesura dell'asfalto, per cui per evitare di fare lavori mal fatti, intanto abbiamo messo i soldi, c'è stata una progettazione puntuale, potrebbe essere anche, io non ho la certezza che non ci siano subappalti, ma allo stato attuale anche una ditta triestina a lavorare su quel tratto, che è uno dei più impervi della città. Torno su via Romagna prima della pubblicità per fare una domanda, perché poi non so bene come funziona, ma lei sicuramente ha colto come sia importante anche prevedere eventuali o dialogare con eventuali ditte terze che vorranno intervenire su sottoservizi o su fibra ottica, perché ora che si rifà in 2 anni, 18 mesi, un lavoro così importante e corposo di via Romagna, una volta finita, che sembra essere perfettamente percorribile, se dopo il giorno dopo arriva quello della fibra ottica a scavare e bucare, guardi, come dire, queste sono le... È fatto niente, insomma. No? Passatemi il termine, no, non posso essere maleducato, sono le arrabbiature del sottoscritto, ma anche di chi segue i lavori. Finché c'è un gestore diretto, che sia Acegas o che sia comunque un ente del territorio, il rapporto è molto più diretto e molto più schietto. Non vi nascondo che la prossima riunione è proprio su questi temi venerdì con Acegas, ma anche con un coinvolgimento esterno, perché come dicevo prima, se Terna poi interviene su degli assi che vengono ripristinati da Acegas, non si fa un buon servizio, e questo a livello nazionale. Ovviamente ex legge uno interviene per priorità, e quindi
si creano poi i casus belli e passa l'assessore o il sindaco di turno come l'incapace a gestire le cose. Spesso non è così, con chi si ha un rapporto diretto ovviamente è più immediato. Quando le ditte sono multinazionali o sono grandi strutture che vengono dall'esterno, il rapporto è molto più complesso e anche il rispetto nei confronti dell'ente locale. Ok, molto chiaro. Abbiamo una telefonata prima della pausa, buongiorno. Buongiorno, sono io in linea? Sì, prego. Allora, intanto buongiorno a lei e all'assessore. Buongiorno. E all'assessore volevo dire, sono Carmela di Opicina. Lui Buongiorno mi conosce, carissima consigliera Carmela. E volevo dirgli che sono quasi 2 anni che io chiedo attraverso la circoscrizione e anche personalmente un camioncino di ghiaia davanti alla chiesetta di San Michele di Villa Cassia. Ultimamente tra il ghiaccio e tutto il pantano abbiamo dovuto mettere una passerella per poter entrare in chiesa. Non credo che sia una cosa talmente eccessiva un camioncino, ma sono 2 anni. Questo è uno dei problemi che credo che riguarda lei direttamente. No. Poi ce n'è un altro. No. Sono oltre 2 mesi che la croce dell'obelisco ha una parte centrale spenta e anche la cappella del crocifisso in centro di Opicina. Io non sento la vostra voce. Lei continui, non si preoccupi. Perché attraverso il telefono non vi sento. Ma infatti, va bene, prego. E volevo dire che c'è la cappella del crocifisso in via di Prosecco, per il quale mio marito, che lei conosceva almeno, si era dato tanto da fare per poter far accendere una luce, è spenta da oltre 2 mesi. Io ho telefonato a vari numeri che mi hanno dato all'Edison e qua, ma non c'è stato nessun risultato. Mi hanno risposto, mi hanno detto che faranno, però non c'è stato nessun risultato fino adesso. Okay. Grazie signora Carmela, rispondiamo, poi ne pubblicità. Ahimè, io non ho conoscenza diretta di queste esigenze perché non sono io che ha la delega per mettere le luci nelle chiese o sul monumento, né tantomeno portare sacchi o camioncini di ghiaia all'interno di una chiesa. Con la consigliera Carmela io mi sono visto più volte, soprattutto per le strade di fronte ai carabinieri, sulla strada provinciale che porta a Trebiciano e ovviamente per la competenza residuale del comune mi pare che quelle asfaltature siano state fatte dopo altrettanti anni. Poi se vuole, anzi lo farò sicuramente, sentirò per quello che che ci viene comunicato, ma non ne avevo mai conoscenza pregressa perché non sono io il destinatario. Pubblicità, come detto, breve pausa, ci rivedremo tra pochissimo. Torniamo in diretta a Cosa Via Trieste, 8:40 minuti, mercoledì 14 gennaio, con noi in studio l'assessore comunale alle politiche del territorio Michele Babuder, subissato da mail e telefonate di segnalazioni, come immaginavo. Una di queste mail, Brigata Casale, forse dovrò attendere le prossime elezioni visto che sono passati ormai 3 anni dalla segnalazione, periferie dimenticate, marciapiede e rotonda Brigata Casale, scrive Mauro. Altra mail, mi permetto di inviare un caro saluto all'assessore che non conosco personalmente ma apprezzo per la sua onestà e impegno. Una domanda e una segnalazione: quando riprenderanno i lavori in via Milano per ultimare le asfaltature iniziate? Segnalo inoltre, non so se è di sua competenza, ma i bottini delle batterie di via Beccaria sono pieni. Questo poi sarà, penso, a Cegas. Se oggi ovviamente verificheremo, forse poteva essere nel lunedì, solitamente sui cassonetti di servizi, chiamiamoli così, si accumula il lunedì. Su via Milano i lavori riprendono con l'asfaltatura generale subito dopo che Acegas ha finito gli interventi che stanno facendo per collegare i nuovi sottoservizi per le generali, per cui chi vede adesso un'asfaltatura che è parziale, ovviamente quella è parziale, non definitiva, perché Acegas sta ancora lavorando per il gruppo generali.
Ho Lo telefonata. ringrazio per il supporto. Telefonata, buongiorno. Pronto? Buongiorno. Prego. Volevo segnalare, strada di Guardella 5/3, all'altezza, una buca che è stata aperta per lavori della Cegas Acqua il 30 di dicembre. Questa buca tuttora è bella aperta. Il pericolo è che a 10 metri c'è l'uscita della scuola con mamme con carrozzelle, bambini e sono costretti ad andare in mezzo alla strada. Quindi sarebbe il caso di sollecitare la chiusura di questa buca prima che succeda qualche disgrazia. Ok. Grazie signora. Strada Ok. di Guardella, Babuto. C'è Grazie, qualcuno grazie. che prende nota e lo Ok, ringrazio ok. anche di questo. Ok. La Barbara che È dietro le è in quinte ufficio, a- immagino, a prendere note Ok. sempre. Insomma, Un saluto alla signora Barbara, Un saluto allora. perché chi viene lì non so se ha vinto un premio, anzi. Ha perso una scommessa. Sì, forse ha perso una scommessa. Ok. Dunque, San Giusto. San Giusto si riferisce a tutti i lavori Sì. complessivi dell'area, ma è uno di quegli interventi che in prospettiva cambierà proprio la visione dell'area, una delle aree più apprezzate di Trieste, e anche in quel contesto, ritornando ai ragionamenti che facevamo prima rispetto alla programmazione e alla visione generale, prima di fare la copertura che compete al Comune, mi sembrava e ci sembrava obiettivo e necessario che si rifacessero tutti i sottoservizi. Ecco perché si è scavato, ecco perché io dico ahimè anche o per fortuna grazie al ritrovamento di alcuni reperti archeologici ha dovuto lavorarci molto la soprintendenza. In questo contesto c'è un progetto che sta facendo e seguendo le ultime fasi anche di quello esecutivo, per cui cambierà il volto nei sottoservizi per tutti i comuni, insomma i residenti dell'area, che stavo chiamandoli comuni mortali, mi passi il termine, insomma, per chi insomma, ha delle utenze collegate, contestualmente anche chi ha il chiosco, immagino sarà tra i primi, nonostante la proroga che il Consiglio Comunale ha dato per l'adeguamento dei chioschi, a vedere delle nuove strutture. Già alla fine di questo 26 si completerà il lavoro di superficie, immagino nel 27 anche loro potranno avere delle nuove realtà. C'è stato un emendamento in Consiglio Comunale per la messa in pristino dei famosi bagni che spesso vengono sollecitati qui. Non è il sottoscritto che guarda i bagni del Comune, ma col servizio strade ne parleremo in questi giorni per vedere se possiamo dare un supporto a chi effettivamente questo lavoro lo fa. Insomma. Per cui anche a San Giusto avete visto c'erano dei primi interventi che hanno riguardato il colle, il verde, la parte archeologica, la sistemazione di tutto quel patio che c'è di fronte alla nostra cattedrale. Io dico spesso ci sono interventi e programmazioni che non hanno una luce immediata ma che hanno ovviamente dei risultati di lungo periodo. Mi riferisco anche alla collaborazione che c'è con gli altri assessori per le vie Paganini e Ponchielli concluse. Oggi a mezzogiorno abbiamo fissato un incontro anche con i commercianti dell'area per vedere come sono venuti i lavori e quelli che saranno i prossimi interventi. Adesso sta allo stato attuale, al momento attuale ancora lavorando Acegas sui sottoservizi dell'ultimo tratto che non era già stato fatto nell'anno precedente rispetto a dove ci sono gli esercizi commerciali fronte lato opposto al caffè, adesso non mi ricordo più, caffè storico, non mi vorranno più bene, anzi Stella Polare, bravissimo, dal lato opposto, per cui facciamo, per essere bipartisan, dove c'è Barazzoni, sì, esatto. Facciamo una pubblicità indistinta e dopodiché il Comune a partire da lì continuerà con la pavimentazione fin verso la farmacia e così li abbiamo richiamati tutti. Olè. Mancano degli ottimi profumi che lì ci stanno. Le faccio vedere le immagini di quelle che sono le aiuole che avevate presentato a giugno, mi pare, dell'anno scorso. Questo è il servizio che andate in onda proprio nel periodo dell'anno e che oggi riprenderete. Ma quando eravamo andati, faccio fatica a ricordarmelo, ma Guarda, non lo molti dico mesi subito, fa, so che la scadenza era a dicembre di quest'anno. Era il 5 giugno. Ecco, vede, perché so che la scadenza era a dicembre di quest'anno
i tempi per cui sono stati sostanzialmente rispettati, atteso che abbiamo voluto posticipare di una settimana l'intervento di presentazione, perché proprio ieri e l'altro ieri abbiamo voluto realizzare anche dei nuovi attraversamenti pedonali. Nulla di così impattante, però necessario per mettere sicurezza proprio in quelle periferie che spesso diciamo dimenticate. In questo contesto presenteremo alle 10, se non vado errato, subito dopo la nostra trasmissione, un intervento realizzato proprio per favorire la creazione di percorsi che vengono già utilizzati, ma che erano utilizzati in mezzo al fango, che erano privi di attraversamenti pedonali, con l'intento di favorire sia l'abbigliamento verde sia anche il fattore della biodiversità. Guardi, abbiamo qui i dati proprio che avrei voluto darvi prima, li spoilerò un pochi. Abbiamo messo, visto che il tema degli alberature è molto sentito, 11 alberi di tiglio, 64 arbusti, oltre 6.000 piccole piante erbacee, bulbi e tappezzanti, e sono stati creati dei muri vegetali a secco all'interno dei quali anche i piccoli insetti impollinatori possono trovare riparo, per cui quando sentiamo dire che spesso si è abbandonati il verde non è proprio così. Poi in primavera mi si lasci dire ancora questo, sì c'è ancora qualche momento, perché sono molto loquace io. Abbiamo realizzato entro dicembre, sono state asportate decine e decine di ceppaie in tutta la città di Trieste. In primavera verranno ripiantumate altrettante decine e decine di piante di arbusti per ovviamente andare a rimpiazzare quelli che o sono morti o sono stati oggetto di incidente o che si è dovuti tagliare per l'incolumità e per la tutela dell'incolumità. Io sono andato personalmente a vedere proprio di fronte ai carabinieri della stazione di Via dell'Istria, c'era un tronco, diverse polemiche, ma come sopra stava benissimo, era perfetto. Poi quando si è tagliato ovviamente il tronco in sezioni, si è visto che nella parte superficiale c'era una gran cavità che rendeva, soprattutto in un contesto fortemente oggetto di bora, quell'albero pericoloso. Quindi alla base del tronco può essere anche perfetto, ma una parte nell'apparato anche radicale, ma nella parte superficiale, quando si crea un foro, un canale, un buco, mi pare del tutto evidente che non vi sia e non vi possa essere la stessa resistenza, così come è stato fatto in viale. Un viale io avevo promesso, e ringrazio di questo il Servizio Verde, come per tutti gli altri interventi ringrazio il Servizio Strada e i servizi in generale che a me afferiscono, era stata fatta tutta una prova di trazione delle alberature a seguito di quelle cadute purtroppo improvvise sulle facciate. Nessuno di noi avrebbe detto che quegli alberi potevano essere in condizioni o di dover essere abbattuti. In realtà le prove di trazione fatte proprio simulando quella che è l'effetto del vento, molto più costose, non solo con apparecchiature specifiche ma con qualche cosa di ulteriore, ha consentito di far vedere quelle che sono delle criticità sulle quali bisogna assolutamente intervenire. Telefonata, buongiorno. Pronto? Buongiorno alla redazione, buongiorno all'assessore Babuda. Prego. Buongiorno. Io chiamo per il problema del ponte di Via Campanelle, che è questo ponte costruito nel 1873-74, se non sbaglio, in concomitanza della ferrovia. È stato, come dire, soggetto a usura e non c'è stata mai nessuna manutenzione. Quando sono state costruite le case ed è stata fatta 45 anni fa la pavimentazione di Via Campanelle, era previsto che veniva spostato, veniva fatto un ponte. Infatti la Via Campanelle, al punto del ponte, c'è la pista di lancio per andare con le auto in ciclabile. Lì non si è stato fatto niente, siamo, come dire, 50 anni quasi che non è stata messa niente. Adesso ho visto che stanno facendo la pavimentazione di alcuni marciapiedi, va bene, quello ci voleva, perché purtroppo, però questo ponte
crea dei disservizi. Ho sentito che ci sono dei problemi tra comune e regione, la regione ha stanziato molti soldi per il 2026 per proprio queste cose, però visto che si parla di concessioni statali, da quello che dice la legge italiana normalmente, che io ho fatto molti problemi su concessioni perché ne ho avute tante, la manutenzione viene fatta a carico di chi è il concessionario, quindi non credo ci siano grandi problemi. Se esistono delle carte che sono state firmate per avere la concessione quando c'è stato il passaggio tra ferrovie, tra provincia, poi dalla provincia decaduta alla regione e dalla regione quando è stata fatta la ciclabile, sicuramente è stata passata perché non hanno voluto le sovrastrutture al comune, il comune dovrebbe farlo. Che dopo lo faccia con i soldi della regione o con i soldi del comune, credo non ci dovrebbero essere grandi problemi. Questo crea un disservizio non indifferente alla comunità di zona, a parte, come dire, lì si vede adesso in questo momento questa pensilina che è caduta, che è ancora prima che sia rotta l'altra, e quella è stata segnalata dai vigili urbani, i vigili urbani al verbale, c'era un autotreno, sono venuti i pompieri, perché è passato persino un autotreno lì, e ce n'era ancora un altro che è stato bloccato un po' più su. Ma quindi non so, c'è un disservizio non indifferente. Adesso ci sono di nuovo le scuole e le scuole logicamente hanno un problema per via dei ragazzi, perché la circolazione, quel ponte normalmente viene anche bloccato. Poi ci sono dei spericolati utenti della strada di zona che, stufi di questi problemi, non fanno altro che a spostare il tutto in modo che si passi. Ok, adesso ne parliamo con l'assessore, così cerchiamo di dare un po' il quadro di come si può intervenire. Intanto grazie per aver segnalato sicuramente un problema che già va avanti da tempo dalla sua chiusura. Assessore? È noto, io da subito ovviamente mi sono attivato con la Regione, con l'assessore Mirante che ho sentito lunedì. Nel corso della prossima settimana dovremmo avere finalmente un quadro generale proprio da parte anche della Regione, che ha in parte la competenza della parte ciclabile ex EDR, ex provincia realizzata sotto. Al cittadino, come comprensibile e giusto che sia, non interessa di chi sia, anche se ringrazio l'interlocutore perché ha fatto una cronistoria quasi del tutto veritiera, e non perché non voglia dire la verità, ma perché magari mancano alcuni passaggi. Non c'è, dico, una concessione allo stato attuale. Quello che fa imbestialire il sottoscritto è che il Comune e Acegas il più delle volte devono intervenire a mettere quelle transenne anche quando non è una questione di competenza comunale. Lo fanno anche su tantissime caditoie e pozzetti purtroppo privati, condominiali, dove la competenza anche di un solo pozzetto ovviamente è privata. Il comune, la polizia locale o i vigili del fuoco, chi interviene ordina ovviamente il transennamento, la transenne del comune di Trieste, e quindi la linea è le 1000 transenne del comune di Trieste. Ciò detto, io rassicuro l'interlocutore, come tutti coloro che sono i cittadini e residenti, con i quali, alcuni dei quali mi sono anche visto, perché è evidente che quel disservizio crea un disservizio, anzi e soprattutto anche a Trieste Trasporti, con la quale società l'interlocuzione è massima. Confido che la prossima settimana, così come mi è stato promesso, e ringrazio anche dell'approfondimento da parte diretta dell'assessore Mirante anche di questa problematica, confido che possano anche supportarci operativamente, in ragione proprio anche di un significato che ha dato lo stesso interlocutore. La Regione ha molti soldi, non per questo vanno buttate, ma come riconoscevo prima la Regione è stata assolutamente disponibile proprio per fare delle opere, dare supporto al Comune, come sui ponti di via Brigata Casale, sul Ponte Bianco e sul Ponte Verde, che ovviamente per loro natura e per loro impatto economico abbisognano di risorse molto più rilevanti. Abbiamo Gianluca Paladin dal Porto Vecchio che ci chiede la linea, eccolo collegato, buongiorno.
Buongiorno Bernardo, a te, all'assessore Babuder. Siamo in Porto Vecchio, siamo al magazzino 19 e vedete tra l'altro l'attività che c'è in corso in questo momento, dove abitano i migranti nepalesi, il taglio dei capelli, ma siamo qua per ricordare che è qui che abitava Sunil Tamang, il 43enne nepalese deceduto. Purtroppo la notizia data ieri a seguito di un'embolia polmonare avvenuta nel pomeriggio di sabato. I vigili urbani, i sanitari del 118 intervenuti avevano fatto di tutto per rianimare l'uomo, purtroppo non c'è stato nulla da fare, ma c'è un altro tema per quanto riguarda la zona, perché questa è l'area, diciamo, questa è l'area scelta. Sapete che il Porto Vecchio è diviso in settori per quanto riguarda i migranti e questa è l'area scelta per i nepalesi, una comunità molto molto tranquilla, bisogna dire. Abbiamo chiacchierato con loro poco fa e ci hanno un po' raccontato la loro situazione, quindi persone che sono in difficoltà naturalmente, ma che hanno scelto una determinata area del Porto Vecchio dove vivere, anche per evitare di fatto di incontrare altre persone con cui magari si va meno d'accordo, per così dire. Sapete che c'è la questione culturale, le differenze culturali tra i vari migranti che abitano in questa zona. Parlando con loro ci siamo fatti un po' un'idea di come va qui la situazione. Sunil Tamang era praticamente residente, se così posso dire, in questo magazzino, abitava al secondo piano e ovviamente adesso, parlando anche con i suoi compagni, c'è molta tristezza per la notizia che abbiamo dato anche noi ieri. Volevamo fare un passaggio in Porto Vecchio anche noi per primi, per renderci conto della situazione e per capire anche come sono disposte le persone, per far capire. Dall'altro lato c'è il magazzino 26 dove ci sono i lavori in corso. Ovviamente abbiamo informato le persone che stanno camminando per i piani del magazzino 19 che siamo qui per documentare la situazione. Ci siamo fatti anche qualche chiacchiera con loro. Questo è il contesto, Bernardo, che vi raccontiamo dal Porto Vecchio, con le immagini di Enzo Iannacone, qui dove abitava Sunil Tamang, il 43enne nepalese deceduto. Sono tutti nepalesi all'interno di questo edificio dismesso e si danno una mano a vicenda. In questo caso, per esempio, un vero e proprio servizio di taglio dei capelli tra di loro. Altri sono usciti per come dire, andare alla ricerca anche di cibo e vestiti, perché poi c'è il tema del freddo. Oggi in particolare non fa freddo, ma siamo in inverno, le temperature si riabbasseranno e, come si diceva anche nelle scorse ore, molti hanno il timore che si possano ripetere casi di decessi a seguito del complicato stile di vita di queste persone. Ricordiamo che da 2 mesi a questa parte sono 5 i migranti morti in regione, 2 a Trieste, qui in Porto Vecchio i casi più recenti, 3 a Udine, 1 a Pordenone. C'è chi teme e ci possono essere altri casi, naturalmente si spera assolutamente di no. Questa è la situazione, Bernardo, che vi documentiamo. Vi ringrazio della linea. Qui dal Porto Vecchio è tutto, a voi. Grazie a Gianluca Paladin. Babuder. Rimango un po' senza parole, detta francamente. Rimango senza parole perché voi ieri avete aperto uno squarcio su quello che deve essere un po' il centrodestra. Sì. Quindi dico, ci state dando una mano, ci state dicendo ci svegliamo su alcuni aspetti che riguardano la politica. Io non torno su quelli. Ovviamente da un punto di vista umano credo che chiunque di noi sarebbe totalmente insensibile e privo di cuore a sapere di immaginare la propria fine da solo, lontano da casa, per un malore, in un momento in cui, in una città, in un contesto in cui, grazie a Dio e grazie all'impegno sia delle persone, dei nostri concittadini, sia ovviamente delle equip professionali che ci salvano la vita, e non riuscire a farlo. Questo indipendentemente che sia una persona migrante o meno, perché mi augurerei che se qualcuno di noi stesse male ce ne fregheremmo di essere salvati da un migrante o meno. Se sto per annegare, la prima cosa che cerco è una mano. Altro è l'associazione che ho sentito in questi giorni e di cui veramente non ho
ben consci e non ho ben consapevole il panorama che c'è stato tra queste sì polemiche o scarichi di responsabilità su forze dell'ordine, parte politica. Vi assicuro che lo dico in assoluta buona fede, non ho seguito la vicenda, come potrebbe capitare a qualunque di noi ovviamente un malore fatale, dico purtroppo, ciascuno di noi ha nella propria famiglia la conoscenza di quelle che sono le difficoltà e della nostra salute, siamo qua per un periodo di tempo, punto. Altro però è vedere che in quelli magazzini, che sono immobili comunali, noi abbiamo messo tanti cartelli, mi pare che non servano, abbiamo messo tanti controlli, mi pare che non servano. È evidente che anche per chi passa o per voi che aprite uno sguardo che spesso rimane rivolto dall'altra parte, a me fa male e dà fastidio vedere queste immagini, insomma. La prossima volta la dovrò invitare 2 ore, quindi guarda, si segnerà nell'agenda, no? Perché le dico solo che ci sono 18 mail non lette. Credo che in ufficio ce ne saranno 180 esatto, di mail. Ecco, sommi anche altre 18. Non metto in dubbio, come non credo neanche sia giusto che magari l'assessore, io, gli altri colleghi rispondano per singole cose puntuali. No, l'assessore certo, ha l'obbligo di dare una programmazione. Gli uffici che io ringrazio sempre, che cerco di far vedere ad ogni inaugurazione, non è il microfono per l'assessore ma è per la macchina che lavora dietro, alcune cose riescono meglio, altre riescono peggio, però per quello che dico c'è poco tempo per le polemiche e in ufficio io sto molto volentieri, insomma. Grazie all'assessore Grazie Babuder, a voi, che buona è stato con noi giornata. questa mattina, magari le giro alcune delle mail che sono piacere. arrivate, le sommerà le 400 e passa che ha. Con molto piacere, perché poi so che c'è qualcuno che raccoglie anche le singole telefonate. Se mi girate le mail, io per quello che posso lo faccio volentieri. Grazie all'assessore Babuder, voi, buona giornata, buon lavoro, pubblicità, cambieremo completamente argomento tra poco al rientro. Ben ritrovati in diretta con Sveglia Trieste. Come anticipato cambiamo completamente l'argomento rispetto alla presenza poco fa dell'assessore Babuder. Ci ha raggiunto in studio e ringrazio per questo Igor da Milano, Radio Zero, speaker radiofonico e organizzatore di eventi che avete già conosciuto più volte in questa trasmissione. Buongiorno Igor, ben trovato. Buongiorno, ben trovato a te. A questo punto chiedo a te di presentare l'altro ospite che già vedete in studio e andiamo anche a capire in quale sfera d'argomento tratteremo questa mattina. Allora, questa mattina tratteremo un po' la sfera particolare, che è quella che si parla tanto dell'AI. Questa intelligenza artificiale, logicamente toccheremo argomenti molto semplici, però per far capire un po' in che direzione stiamo andando, insomma lo vedete negli ultimi tempi che cosa sta succedendo. Allora, dato che ho conosciuto Silvio, che è qui a Trieste, Università di Trieste, che insegna brasiliano, è un qualcosa di particolare, mi piaceva mostrare che alla fine, quando parliamo di lavoro, quando parliamo di sviluppo, quando si parla proprio di questa evoluzione, no, che cerchiamo, alla fine fughe di cervelli, sì, ma qua in questo modo quasi contrario, no? Che dal Brasile arriva in Italia, porta una competenza che è dell'intelligenza artificiale, non lavora sull'università, fa altre cose, allora andremo a chiedere a lui. Intanto benvenuto. Benvenuto a Silvio Barbon Junior, professore del Dipartimento di Ingegneria e Architettura dell'Università di Trieste. Buongiorno e ben trovato intanto. Buongiorno. Prima di tutto dell'invito, di avere la possibilità di discutere un po' sull'AI, che è una roba che mi piace un sacco, e per questo sono venuto anche da Brasile da studiare e fare un po' di ricerca qua con voi. Ecco, Igor, la prima domanda che insomma, mi viene da fare al professore è anche per cercare di introdurre un argomento che per qualcuno potrà essere difficile, mi obbliga a fare un passo indietro. Quando parliamo di intelligenza artificiale, oggigiorno parliamo di sistemi che possono generare una risposta andandola a cercare all'interno di tutti i dati già conosciuti. Possiamo dire che esisteva già una sorta di intelligenza artificiale diversi anni fa, oggi in qualche modo gli si dà un nome perché ha fatto un passo in più. Possiamo descrivere cosa c'era prima e cosa c'è oggi? Perfetto, possiamo dire che la prima volta che abbiamo sentito parlato a un livello di ricerca sull'AI era 1956.
Quindi in quel tempo la discussione era: possiamo sintetizzare l'informazione che abbiamo come una funzione matematica. E dopo abbiamo sviluppato, diciamo, con l'evoluzione anche del computer, del sistema hardware, possiamo fare l'evoluzione anche del software. Quindi l'AI non è una roba nuova, però si diventa un po' nella nostra vita, all'interno della nostra vita, quando abbiamo soluzioni particolari in automatico che può migliorare la vita umana. Però, diciamo, l'argomento proprio AI è una roba antica, però non antica a un livello di ricerca, però non ha nemmeno un centinaio di anni. Però questa idea di andare nella nostra vita propria è quando abbiamo la introduzione delle aziende come IBM negli anni 80, che ha un'idea di popolarizzare il computer. Popolarizzando il computer abbiamo una raccolta di dati, evoluzione di sensori, così possiamo avere cosa abbiamo oggi, una raccolta di dati che non si può nemmeno calcolare e una possibilità, una capacità del hardware, del computer, di calcolare e elaborare tutte queste in una forma più veloce. Certo, e la velocità che gioca. Sì, anche comunicativa, tutto, no? no? Cioè adesso quello che hai detto tu, per tradurre, è il discorso che oggi un comando che tu usi il telefonino, o che usi un pad, o che usi un computer, tutte queste informazioni vanno a finire da qualche parte. Quelle informazioni poi vengono prese, vengono tradotte e vengono inserite in questi vari macchinari che noi chiamiamo, i vari intelligenze artificiali, che ormai le vediamo sul telefonino come le vediamo sul computer, dove in qualche modo non possiamo farne a meno. E qui volevo arrivare perché spesso e volentieri quando si parla di AI parliamo di mancanza o perdita del lavoro e quindi uno dice adesso arriva, io perderò il lavoro. Allora non è proprio così, perché con qualcosa intanto l'intelligenza artificiale ti dà una risposta, parlavo prima di arrivare qua, ti dà una risposta che non è Dio, ti sta dando una risposta che è una variabile, perché dipende se la faccio io la domanda, se la fai tu la domanda, se la fa lui la domanda, da che dispositivo fai la domanda e in più in che modo tu fai la domanda. E poi se tu sei quella competenza, quindi facciamo ipotesi che voi chiedete il meteo, ipotizziamo, il meteo della città, tu dici che meteo fa oggi? E lui ti dice oggi sono 20 gradi, tu dici sì, ma io sono sulle alte di Trieste, e lui dice ah sì, hai ragione, non sono quella la temperatura è questa. Quindi lui ti fa una cosa base proprio, non è che ti sta leggendo direttamente lì. Infatti parlavo con lui prima che se noi vogliamo avere qualcosa di più criptico, per esempio, non so, adesso c'è l'AI che stanno utilizzando per le operazioni. Non è che quello AI ti dice che tempo farà Trieste, è fatto solamente per quella cosa lì. Quindi ti voglio chiedere, Silvio, l'evoluzione, cosa ci dobbiamo aspettare in questi, così, adesso ormai in questi 4 anni che è uscito abbiamo già fatto un bel passo. Volte 4, cioè tra 4 anni cosa ci aspettiamo? A livello di tecnologia dobbiamo aspettare ogni soluzione innovativa e diversa. Dico, l'idea di AI oggi, negli ultimi 20 anni, è fare con che l'essere umano si diventa più intelligente. E questa è la prima cosa. Non abbiamo un cambiamento di lavoro, non abbiamo una rivoluzione o qualcosa che dobbiamo essere in grado di fermare. No, è proprio capire che l'AI farà con che gli esseri umani si diventi più intelligenti. E questa è la proposta, ovvio, l'auto bello da guardare. Sì. Il proposito nobile è questo. No, perché comunque, facciamo ipotesi, se tu hai una mano che sta lavorando su un qualcosa, l'AI che ha i sensori che guarda ti dice guarda che stai sbagliando. Giusto? Quindi qualcosa dove lui non è che può fare tutto lui, la macchina non è che può fare tutto. Ma come tecnologia, secondo me l'idea è avere più automatizzazione e anche una idea di personalizzazione. Ad esempio, oggi quando si guarda una serie TV, abbiamo quella serie TV che si aggiorna per ogni episodio basato sulla audience e possiamo dire che questa audience sarà catturata in tempo reale, possiamo renderizzare dinamicamente la serie TV che sarebbe più adeguata e, come ho detto, personalizzazione, quindi possiamo catturare ogni individuo e generare, diciamo, renderizzare quella serie TV adatta a quella persona. Parlavo con Igor sulla possibilità di, guarda, con il mio figlio non abbiamo un layer di sangue o qualcosa di violenza, salta le parti violente
e si arriva a un programma adeguato a quello livello di diciamo, maturità dell'audience. È un esempio. Quindi personalizzazione e anche questo dinamismo, automatizzazione alla fine. Questa è la mia visione a un livello di intrattenimento di questa parte. Però cambia un po' il ruolo, forse è un argomento da discutere, cambia un po' il ruolo umano in tutto questo. Se abbiamo l'automatizzazione, abbiamo un trasferimento, una modifica del ruolo umano nei lavori in generale. Dobbiamo essere più a avere quello pensamento, quel pensiero, quella critica su quello che abbiamo osservato. Le informazioni adesso sono reali o non sono reali. Dobbiamo essere più critici. Certo. Questa è una discussione che dobbiamo iniziare a un livello di base, nel livello diciamo della scuola, dei primi step di un essere umano oggi nel livello dell'era della tecnologia. E un esempio è, abbiamo andato nella direzione di large language model, automatizzazione, deep learning, immagine di alta risoluzione, immagini sintetici, video creato dal zero. Sì. Ma abbiamo anche andato nella direzione della GDPR, di fare la protezione degli umani in tutto questo contesto, in tutto questo diciamo environment. E l'idea è, dobbiamo avere più persone che lavorano per aiutare nella regolamentazione, a pensare un po' a come allenare i nostri bambini e come insegnare di un modo più sociale a avere questo rapporto con la tecnologia, che la tecnologia non è un oracolo, la tecnologia è, come ho detto, una tool che deve essere utilizzata per migliorare la nostra intelligenza, la nostra tempistica e ridurre i nostri problemi. Però ecco, faccio questa domanda, poi dovremo andare in pubblicità. C'è un rischio di impigrire la società? Mi spiego, oggi per fare qualche ricerca, per fare qualche tipo di anche analisi giuridica, giornalistica, scientifica, posso inserire quello che mi serve, io scrivo su una varia piattaforma, analizzami questo documento che magari è la sentenza civile del cugino che aveva rubato i motorini differente e dimmi che cosa ne viene fuori. Io lì in qualche modo non faccio più lo sforzo di andare a leggere io, ma la faccio leggere a qualcun altro. Il risultato io lo do per, come dire, come fosse una Bibbia. Ma quello che e questo prima. è l'errore. Sì, però se già io prima non conoscevo il linguaggio giuridico e non sapevo leggerlo, e quindi per me leggerlo era uguale, e la faccio leggere a un altro, mi fido che la macchina mi dà una risposta corretta e vado a dire, ok, guarda che questo è successo questo, in verità sei innocente. Però guarda, su questo che dicevo prima, c'è un rischio di pigrizia. Parlavo proprio con Silvio prima, perché il discorso è che tu, quello che cerchi su ChatGPT o quello che hai, vari che Gemini, cosa succede? Che io cerco 100.000 cose, tutte diverse, e le ho chiesto, ma scusa, di tutte queste 100.000 cose, lui ne tiene conto? E lui mi fa, sì. Quindi comunque ho già sporcato la macchina, perché se non voglio sporcare la macchina, devo usare la macchina per un determinato modo. Quindi se tu adesso mi fai la ricerca di traduzione di questo, che ormai abbiamo i dispositivi, parlavamo prima, no? Che tu parli, ti traduce in tempo reale da un linguaggio all'altro. Però se tu vai lì e cominci, il bambino quando deve togliere il panolino, poi la seconda domanda è, ma il giornale faccio così, ma mi fai questo PDF, ma mi fai questo, poi ti chiedo, ma questa causa che leggi, sì, ma lui ha preso tutti i dati, mi spiegava, lui prende tutto e lì elabora, però come ha detto lui prima, non è Dio, non è un'entità che ti dice che questo è quello che dice lui è giusto. È legge, sì. È un qualcosa che non è proprio giustissimo. Ecco. Sono due cose. Sì, la prima, 1900, la macchina non era popolare, facciamo tutto a piedi o con forza animale. Oggi facciamo tutto con la macchina o il trasporto pubblico e dobbiamo andare in palestra per allenarsi la parte fisica. È questo, se abbiamo una riduzione del nostro sforzo a un livello intellettuale, dobbiamo ovviamente riutilizzare o rafforzare o fare una palestra mentale, diciamo. Ma scherzo a parte, l'idea è paragonabile, però sono ottimistico. La mia idea è un cambiamento, perché di solito se dobbiamo fare la scrittura di un testo, dobbiamo lavorare su quello testo e lavorare più sulla sintassi e sulla semantica di quello che abbiamo scritto. Se abbiamo un'attrezzatura, una tool, che fa quello per noi, il nostro sforzo non è che è ridotto nella tempistica, dobbiamo avere un altro sforzo di validazione, elaborazione e strutturazione, perché parte da noi, creare quello prompt, quello input che dobbiamo dare e anche validare, perché alla fine
la responsabilità legale, come tu hai detto, di un testo giuridico o qualcosa, è di quello che firma. Esatto. È questo, quindi è cambiato. Non metterò il mio lavoro proprio solo sulla scrittura, però sulla elaborazione di un prompt, sulla validazione di quello testo e anche di avere forse più tempo da migliorare la chiarezza, la struttura propria del testo. Certo. Quindi un'altra volta penso che l'isforzo sarà lo stesso, però in termini di ore, però per un'altra via, non è più sintassi semantica di scrivere parole dopo parole, adesso una preposizione o quella preposizione, come vedo, non è questo che sarà il ruolo più critico, sarà fare la lettura e vedere se quello è in realtà allineato con quello che aspettavamo. Certo, corrisponde a quello che ci aspettavamo. Allora, prima di andare in pubblicità, vedo che mi segnalano una telefonata, sentiamo, buongiorno. Buongiorno carissimi, interessante il discorso della palestra e dell'autovettura. Sì, è vero. Io volevo dire la mia esperienza, poi sentire il parere di entrambi gli ospiti. Sì. Io generalmente mi alzo verso le 6 del mattino, preparo la colazione, faccio tutti i lavori che si fa di toilette alla mattina e preparo 1 o 2 pasti per la giornata, perché così siamo abituati a preparare già prima in modo da non dover lavorare molto a mezzogiorno. Dopodiché comincio a dare un'occhiata al quartiere e aiutare mia moglie, quindi spazzare per terra, spesso qualche volta forse pulire le finestre, fare la polvere, spostare qualcosa, mettere a posto qualcosa, lavare il lavello, lavare i sanitari igienici, eccetera, eccetera. Sì. Così che arrivano le 9:30 e mi domando, ma io avrei la forza di andare ancora in palestra? Vi ringrazio e buona giornata. Grazie, questo ci porta a un aspetto più filosofico, no? Dell'utilizzo. Però anche lì è un qualcosa di esigenza, Sì. esigenza, come tutte le cose, anche usare la I è un'esigenza, è un'esigenza che ti serve perché in quel momento hai una mancanza o il tempo, perché il discorso del tempo, però come diceva Silvio, non è che non lo faccio, io comunque devo mettermi del mio, no? Un'istruzione, con tutto che oggi l'istruzione può essere minima, però il minimo non puoi, perché come lui elabora non è possibile. No. Il discorso del tempo però poi, sai, 6 di mattina, 9:30 di mattina, andare in palestra, infatti ci sono quelli che vanno la sera e sono quelli che vanno la mattina presto, quindi quello è un discorso di se stesso, certo. Uno se ha l'impegno mentale di fare quella cosa lì, la farà. A Questo prescindere è normale. dalle altre attività. Non so, Silvio, anche tu. No, e anche alla fine, se hai fatto tutta questa pulizia, hai allenato un corpo di un modo o un altro. Ha già fatto. Forse la palestra può essere ridotta. Esatto. Allora, dobbiamo andare in pubblicità, brevissima pausa, torniamo tra poco. Riprendiamo la trasmissione in compagnia di Igor da Milano e del professor Silvio Barbon Jr. Stiamo parlando di piattaforme di intelligenza artificiale, di come, o meglio, di quali siano le applicazioni oggigiorno, le più diverse, Igor. Oggi ho visto, poi fra l'altro, poi mi incuriosiva domandarlo al professore, ho letto che adesso è stata appena lanciata ChatGPT Salute. Mi viene da domandare, già molti immagino che si rivolgevano alle piattaforme per fare domande sulla salute. Sì. Oggi c'è bisogno anche di settorializzare le piattaforme stesse? Sì, perché come abbiamo parlato, siamo in grado dobbiamo forse migliorare la capacità di adeguare al scopo umano, che è quella roba. Abbiamo una ricetta che possiamo prendere con il nostro vicino. Oppure possiamo dare all'esperto medico, io ottenere la ricetta giusta o la soluzione giusta per il nostro problema. Abbiamo una direzione più guidata sull'attenzione e la profondità di promuovere un diagnostico senza vedere tutte informazioni utili, basata solo sulla descrizione del paziente, diciamo. Che questo è pericoloso, quindi le prime versioni andavano in direzione pericolosa per dire o fare raccomandazioni che sono critiche come patologie e non sappiamo qual è il profilo di quello che fa la lettura di forse un diagnostico un po' diciamo aperto. Quindi l'idea è creare modelli che sono adeguati però a un livello di
rappresentare qualcosa, indicazione di andare a un medico, però non avanzare in ipotesi. Diagnosi, sì. È proprio questo, essere un po' guidato su una politica di aiutare l'umano, però non sostituire un esperto umano, in questo caso della salute. E poi pensa che nel futuro sarà sempre di più parte vocale, quindi tu parlerai, non più digiti, ma parli, comunichi come per una persona. Già c'è la parte quella anche video, dove c'è così intelligenza che ti parla, perché? Perché comunque vedere una persona cambia, avere una forma cambia l'occhio, devi vedere qualcosa invece che stare lì a parlare a niente o scrivere a nulla, no? Quindi anche questa è tutta un'evoluzione che piano piano va avanti, ma già a parlare, chiacchierare, sai che vai lì e cominci a dire ma senti me, e lui comincia a elaborare, a fare tutto. Poi, logico, questa parte settoriale è su tutti comunque i campi, perché ogni intelligenza è forte in qualcosa, chi fa immagini, chi fa i video, perché questo? Perché altrimenti penso che le risorse siano troppo sparate in largo e quindi è molto più difficile. Certo. Se io invece stringo il campo e metto che faccio dei video, salute, per chi fa web, chi fa questo, per chi fa moto, per chi fa meccanica. Abbiamo tre proprietà interessanti di vedere se abbiamo settorizzati, diciamo, l'AI. La prima è la riduzione di calcoli, quindi la riduzione di uso energetico e tutta questa roba, perché è guidato su quella task. La seconda, forse, questa idea di discutere un po' soluzioni medici. Possiamo pensare che per la salute non è solo l'input dell'utente, ma possiamo utilizzare sensori collegati agli umani per promuovere anche più informazione e richiedere l'informazione. E quindi un modello che è più, non lo so, che ha un focus specifico su un'area, ha anche la capacità di input che possono aiutare quell'area propria e anche ridurre il sforzo di calcolo e promuovere l'input giusto e adeguato. E secondo me la discussione medica non va nella direzione di avere un language model oppure un ChatGPT che risponde alle domande, però la verifica in automatico in cui oggi possiamo, quando si sveglia, mettere il nostro smartwatch nel nostro orologio e catturare le informazioni sensoriali umane. È proprio qua che la salute deve lavorare in modo ubico. Lui quello che dice è: mi sveglio la mattina e mi dirà la voce: senti, ho visto che stanotte hai fatto così, dovresti bere il tè, non il caffè, quindi ti consiglio di bere il caffè e il latte con questo, col tè. Il ciclo del tuo sonno, no, perché se ha analizzato i dati sa che è la mia esigenza, quindi sa che l'esigenza è bere, non so, vedo che quello è, quindi acqua, devi bere subito acqua, poi devi bere il tè invece del caffè, poi mangiare i biscotti invece della brioche. È un qualcosa, educazione, quasi un'educazione. Perfetto, ma il problema è che adesso abbiamo un'altra finestra, è sì, la tua valutazione anche sponsorizzata dirà bevi quello tè. Qui entriamo nel marketing, quel tè è migliore di un altro. Però questo è un passaggio ulteriore. Questo è un passaggio ulteriore. Non secondario, però, perché ormai le sponsorizzate le troviamo dovunque. Dovunque ti giri c'è anche WhatsApp c'è qualcuno qua dentro che ti ascolta. Infatti dopo ti arriveranno tutte le notifiche. Sì, dopo mi arriveranno tutte le cose. Io volevo fare una domanda prima che dopo arriviamo una telefonata. Le piattaforme di intelligenza artificiale attingono da tutte le informazioni che circolano in rete, più o meno, giusto? Possiamo dire così? Sì. C'è in qualche modo maniera di poter filtrare la risposta, ovvero io spesso quando la uso chiedo le fonti per capire da dove mi hai preso l'informazione e se quella fonte di informazione la posso io, per mia esperienza, anche perché lo uso in maniera un po' più ludica che professionale, la posso ritenere credibile o non credibile. Senza però una richiesta di specificare le fonti. Tutto ciò che mi viene risposto a una mia qualunque domanda è presa più o meno da tutto il web. Sì. Ecco, già da qui mi pare di capire, si percepisce come sia necessario un controllo da parte dell'essere umano. Perché se no io posso andare a fare una domanda qualunque e la risposta mi viene, perdonami Igor se utilizzo, dal blog di Igor da Milano, che può avermi detto una cosa perfetta come anche una cosa completamente sbagliata, perché magari non è il tuo campo di competenza, lo hai detto perché pensavi che fosse giusto. Però lui non prende uno. No, certo, fa una chissà media, quante informazioni su più piattaforme e lui fa una statistica, immagino. Volevo capire come funziona la ricerca, diciamo, dell'informazione. Sì. Possiamo dire che fai una domanda, la risposta è basata su diverse variabili e che deve essere anche controllata di
diciamo, una variabile interna di quello che risponde. Ad esempio possiamo vedere, abbiamo discusso su di questo, abbiamo ad esempio un valore che si chiama temperatura, che tu puoi dire quanto guidata sarà la tua risposta e vicina a quella domanda. Ok. Oppure la temperatura bassa dirà cosa un po' alla caso. Questa è la prima cosa. Quindi abbiamo statistica per la qualità della risposta. Quindi lei insegna nel dire più si è precisi nel fare la domanda, più ci si avvicina. No, scusa, la stessa domanda può avere una risposta più precisa o meno precisa. Ah, ok, quindi non la domanda, la risposta. La risposta, okay. La risposta. La precisione è un livello di, tecnicamente chiamiamo token, di parole che si mette. Quindi il computer non sa cosa significa una parola, ha la combinazione statistica di quella parola è la più adeguata a quella domanda. E la domanda è la parola anteriore. Quindi la prima parola, la prima risposta sarà, non lo so, un articolo, adesso si parla di grammatica, e dopo la prossima, guidata sulla tua domanda, e statisticamente la prossima parola deve essere questa. Quindi l'altra, la terza, sarà la combinazione della tua domanda più l'anteriore più e le prime. Okay. Mamma mia, che domino. E la combinazione può essere più precisa e specifica o più alla caso. Ok. E questo è il primo step. Ok. Quindi, quando fa questa risposta e la valutazione, diciamo, il calcolo statistico è basato sulla tua domanda e, diciamo, risorse di dati vicini. Oggi ha un sforzo delle aziende, delle soluzioni Large Language Model, LLM, per trovare risorse, diciamo, con una fiducia di quello che scrivono. E menzionare è anche interessante, però questo non è tu non hai la certezza, la fiducia che è giusto. Posso citare un risorsa, però ho fatto una combinazione statistica e la parola non è quella risposta giusta. Quindi come funziona in statistica? Se abbiamo più osservazione, abbiamo più fiducia di quello risultato. Certo, quindi certo, è statistica. certo. Se ho diverse risorse che vanno nella stessa direzione, la possibilità o probabilità di avere una risposta giusta è ingrandita. Però se abbiamo diverse risorse che sono ambigui, non sono nella stessa direzione e la tua Large Language Model non è più controllata per essere giusta, avrà una risposta, non lo so, un po' oscura. Questo è un punto. Il secondo. Sì, come vedi non è facile. Cioè, non è per niente quello facile. che noi vediamo alla fine, È una combinazione. È una combinazione di, statistica. però Sì. attenzione, non bisogna mettere la mano sul fuoco, cioè nel senso quello che lui ti dice, o lei Sì, ti sì, dice, sì. non è... Ma soprattutto per quelle domande sì, molto difficili. tecniche. Cioè, adesso molto faccio un esempio, Sì. per cercare di... Se io scrivo su una piattaforma chi ha ucciso Kennedy, no? Il grande mistero, mi viene fuori la versione più probabile, giusto? Sì. Non quella banalmente giusta, che Però, se fosse quella giusta avremmo già risolto il grande mistero. Ma senti, adesso abbiamo una caratteristica interessante quando si fa la comunicazione con LLM. Si chiama prompt engineering. Sì. Possiamo dire, risponde come un esperto di quest'area, risponde come un comico, risponde come un bambino. Quindi c'è proprio quindi la cambia- ricerca di una risposta attraverso una figura, un professionale, ruolo. Ok. Quindi può Quindi dire, vuol dire che se tu dici scrivimi un testo per una persona di 40-50 anni, lui scriverà un testo per 40-50 anni. Se vuoi scrivere una persona adolescente, sarà un adolescente. No, si può anche dire, risponde per me come una risposta di Dante. E quindi avrà la risposta. Me la scrive in in volgare, qualcosa così. Però quello sì, ok. Perché possiamo dire che la probabilità collegata alla prossima parola utilizzerà questo input per trovare la direzione, la funzione matematica giusta per proseguire, per andare avanti con le prossime parole. Ho capito. Abbiamo una telefonata, buongiorno. Buongiorno, quasi Gianni. Prego. Scusa se vi disturbo, perché capisco poco o niente, avendo fatto solo la terza industriale inferiore, ma questa intelligenza artificiale vuole costruire un cervello che funzioni più velocemente e che dia le risposte alle domande fraccando un bottone. Possiamo dire che al momento mi è veramente difficile. Lo so che è un tema un po' difficile. Capisco adesso il signore che parla di sezioni, che va di qua, che va di là, ma come funziona? Io non è che capisco un boro, perché sbaglio anche col telefonino, però dico,
sto cervello nostro viene copiato? Adesso proviamo a dare una risposta a Gianni, Per non ciò sarà che sicuramente funzioni facile. meo, per ciò che funzioni giusto? O se sono domande che dà risposte, no, se meo quell'altro. Scusate, Ok, grazie. non capisco tanto. Ci proviamo, Grazie. Gianni, grazie. Mi rendo conto che non è facile capire l'utilità o l'obiettivo delle piattaforme. Possiamo dire in parola polvere, è un software, è un app, è un programma di calcolatore. Qual è l'idea? È rispondere a una domanda. Quindi abbiamo un testo e quello testo sarà interpretato. Cosa significa? Abbiamo un programma di calcolatore che farà la lettura di quello testo, troverà le parole più importanti o più semantiche per interpretare la domanda. Dopo la interpretazione della domanda va in una base di dati, diciamo, cercare quali sono gli elementi più vicino alla domanda, che può essere una risposta. Per questo sbaglia, perché è una probabilità, forse è una domanda che non ha una risposta. E dopo risponde come un'immagine, come audio, oppure come proprio testo. Insomma, è un programma di calcolatore che risponde a un input di testo, a un testo che mettiamo e abbiamo un testo che risponde. E l'uso proprio. È difficile rispondere a questo, perché ci sono una infinità di domande. La domanda che tu fai, ad esempio, fai un calcolo banale, matematico, possiamo utilizzare la calcolatrice, ma possiamo utilizzare questo software? Il costo energetico è molto diverso, però possiamo. E questo software può essere trasformato in qualcosa più vicino a noi, in cui nemmeno facciamo la domanda, cattura tramite sensore la nostra richiesta e fa una risposta o fa una modifica nel nostro ambiente senza rispondere. Ad esempio, come abbiamo nell'aria condizionata che cambia la temperatura per aiutare a mantenere il sistema come, diciamo, un ambiente come controllato. Possiamo avere questo programma di calcolatore che cattura le informazioni, trasforma e invia una risposta. Quindi qual è l'uso? L'uso è diverso. Igor utilizza, ad esempio, per fare correzione di testo, fare, non so, campagna, generare immagini, diverse cose. All'università facciamo anche per fare correzione testuale, trasformazione. Sono brasiliano, quindi di solito ho un po' di difficoltà di parlare, di scrivere in italiano. Posso utilizzare questa AI per fare le correzioni. Però la questione è questa. Se faccio io, Silvio, posso fare semplicemente, fa la traduzione. O posso dire, fa la correzione e evidenzia per favore, sottolinea qual è il mio sbaglio perché voglio migliorare. Certo. Insomma, è questo. Quello che è capace e sa utilizzare le attrezzature di un modo giusto, migliorerà. E quello che utilizza le attrezzature, qualsiasi attrezzatura, di un modo sbagliato, sarà rimasto. La parte giusta, adesso per collegarmi anche a quello che diceva prima, è proprio questo. Spesso e volentieri, specialmente chi è più anziano, ha una difficoltà di stare a passo col tempo, no? Di telefonino che in qualche modo cambia l'applicazione, cambia il modo del telefonino, cambia il software. L'intelligenza artificiale, se messa sul telefonino, potrebbe darti una mano. Perché gli chiedi come si fa questo e lui ti spiega. Una specie di tutorial interno. Eh sì, perché se pensi non è che adesso tutti abbiamo, ma se io chiedo come funziona questa cosa qua, lui ti spiega come funziona questa cosa qua. Mandami questo o fammi questo, che esiste già sui telefonini, ma pensa implementato di più. Vuol dire che anche una persona che non sa può farlo. E è proprio questo. Come funziona gli smartphone? Per rispondere a un ingegnere è di un modo, è come quello che abbiamo discusso. Adesso risponde a un bambino di 10 anni, oppure risponde a una persona che non ha il background tecnico aspettato. Quindi fa un cambiamento, questo si chiama tecnicamente foxonomia. Si adatta alla stilistica, si adatta all'audience, così possiamo... non lo so, possiamo adeguare il contenuto all'audience, come quell'esempio del serie TV che ho detto. E quindi la conoscenza può essere anche adeguata a quella persona che ha dislessia o qualcosa così, che deve avere un altro rapporto con più esempi, con una immagine, può essere anche inserita adesso nel mondo della conoscenza. Adesso abbiamo solo detto le cose positive. Sì. Poi magari dopo la pubblicità parleremo anche degli aspetti negativi. Ci vediamo tra poco.
Torniamo in diretta con Sveglia Trieste, sempre in compagnia di Igor da Milano e del professor Silvio Barbon Junior del Dipartimento di Ingegneria e Architettura dell'Università di Trieste. Stiamo parlando delle prerogative dell'intelligenza artificiale, delle piattaforme che oggi sono di uso comune. Abbiamo spiegato come esistono anche settori che distinguono le varie piattaforme, perché ce ne sono diverse, no, professore, e che più o meno note di realtà private che hanno investito e lo stanno continuando a fare, di provenienze geografiche anche diverse. Questo in qualche modo ha anche una caratteristica che le riesce a far distinguere, no? Fra quella cinese, quella americana. È proprio così, perché come abbiamo iniziato la nostra discussione, tutto questo è basato su dati, però abbiamo limitazioni in alcuni paesi di accesso a dati, gli altri possono anche avere un po' di libertà, ma siamo adesso nella seconda generazione in cui l'AI si impara con dati sintetici creati dall'AI. Esatto, sì. Adesso esatto. Siamo in un secondo loop, diciamo un secondo giro in cui abbiamo diversi dati sintetici. E cosa significa dati sintetici? Sono dati creati per il proprio computer, che molti sono interessanti, importanti per migliorare la qualità della risposta, ma gli altri forse hanno questo che, non lo so se in italiano abbiamo una parola per bias, questo non lo so, questo direzionamento pensato sui dati che abbiamo inserito. Per questo, un'altra volta, abbiamo il lato negativo, che adesso quello che fa l'uso di questo tipo di tool deve avere il senso critico, anche un senso un po' di etica. Ho un figlio a scuola, lui ha 11, e la discussione che abbiamo a casa è questo: non è solo studiare matematica, ma studiare un po' di filosofia e etica per capire cosa tu stai utilizzando e cosa tu devi imparare. Alla scuola va bene, però a casa nostra, dove lui può cercare sull'internet, su YouTube, un altro risorsa di informazioni per imparare, qual è questo risorsa? È buono o non è buono? Perché adesso abbiamo parlato molto su large language model, su ChatGPT ad esempio, Gemini, Copilot e gli altri, però l'AI è anche su YouTube, sulle reti sociali, Instagram, tutte queste robe che abbiamo, TikTok, e siamo molto vulnerabili perché l'informazione arriva senza un'allerta di dire che è o non è generato sull'AI. Esatto. E nell'ultimo anno abbiamo visto un'esplosione di contenuti creati. E infatti si porrà un domani, Igor, il problema: ma questo è vero o è finto? Ma quello che si diceva prima, comunque una tutela dovrà esserci come un'opera d'arte, no? In qualche modo una firma, ci dovrebbe essere un qualcosa dove autentico sì o no, perché abbiamo visto, no, si vedeva un anno fa dove c'era le voci di Gerry Scotti che veniva clonato, ma tu la tua voce adesso online in 10 minuti io posso clonare la tua voce senza nessun problema, la clono perfettamente, la persona dall'altra parte non sa cosa, se sei tu sono io, quindi io faccio scrivere, dico un collegamento, un messaggio vocale, posso crearti un danno pazzesco. Ma è proprio questo, all'inizio dell'AI, con questa idea di generare testo, di generare notizie, forse, loro hanno detto non abbiamo più agenzia di notizie, non abbiamo più giornale. E sono un po' pensativo su di questo, perché secondo me il ruolo di un risorsa affidabile sarà più, diciamo, con un ruolo più importante adesso che di prima. Perché prima l'idea è quella quando c'era la fiducia prima. La imprensa, diciamo, adesso dobbiamo avere un'agenzia, qualcuno che firma quell'informazione, che sarà responsabile per quello che hai detto. Adesso noi qua possiamo sintetizzare una discussione tra 3 persone, un esperto all'università, un esperto su, diciamo, sulla comunicazione e un altro che fa l'intermedio. Si può sintetizzare 3-5 ore di discussione, ma adesso qua abbiamo fatto come qualcuno che firma, che ha una qualità, che ha un'aspettativa, ha un ruolo che risponde per questo. Emergerà, no? Cioè questo emergerà, nel tempo emergerà questo, che ognuno ha la sua competenza. È il fine del giornale, oppure l'ascensione di questo che devono adesso firmare e garantire l'autoria e la fiducia della notizia. Sì, certo. Abbiamo un'altra telefonata, buongiorno. Buongiorno. Prego. Una piccola segnalazione che forse esula dall'argomento che state parlando e mi scuso. Io ho ricevuto ripetutamente una richiesta dell'autorizzazione di un determinato pagamento, va sempre a scalare in meno
tramite la banca, ma non è la mia banca che me lo chiede. E difatti ho chiamato la banca e mi ha detto non risponda. Ecco, volevo solo segnalare questo, che se altre persone ricevono queste segnalazioni, prima di contattare la propria banca se pagare o no, perché se non risulta di aver fatto un determinato acquisto e non si sta attenti, e intanto prelevano dal conto. È vero. Grazie mille. Grazie, anche lì è uguale. E ha fatto bene a menzionarci questo problema, perché con la facilità nel poter apparire come un numero reale della banca, anche una grafica, avere perché delle grafica, informazioni relative alla persona che si sta chiamando, c'è sempre di più il rischio di cadere in una truffa ben orchestrata, una truffa che grazie a una raccolta dati elaborata è sempre più vicina a essere reale. Non è la persona che lo fa, torniamo sempre lì, cioè non è che una persona si mette lì e dice adesso manda la mail a quella persona. Qualcuno da qualche parte ha creato una macchina che prende queste mail, questi indirizzi e rimanda alle persone. Le persone arrivano con, probabilmente perché statisticamente sanno che la banca è quella tua, quindi da qualche parte hanno pescato i dati, quindi vanno a mandarti la mail di una banca e tu vedi la banca, il nome. In realtà se poi uno va a vedere la mail si vede che la mail non è banca col nome, ma è ccppp/cc. Però è anche vero che uno, se è molto bravo, può anche arrivarti la mail che pensi che sia veramente quella, in realtà non è quella. Insomma, però graficamente la parte iniziale, quella che ti frega, è proprio la parte grafica, no? Perché tu vedi il logo, vedi la scritta, rimposta la password della tua banca. Una banca non ti chiederà mai rimposta la password da una mail. No, questo argomento è importante a un livello che abbiamo un'area di ricerca nell'informatica su cyber security. Quindi è un altro argomento, non è solo l'AI, ma è un altro argomento per avere un modo di migliorare la qualità delle persone che utilizzano la tecnologia, l'informatica. Però il modo non è un modo più semplice, scusa, il modo più efficace è senso critico, è quello che abbiamo parlato. Forse essere abituato, aggiornato, capire, sentire tutte informazioni che possono essere una truffa o no, e avere quella regola del 5 minuti. Arriva un messaggio, una confermazione, aspetta 5 minuti, aspetta, vedi sì, qualcuno mi chiama e mi invia una mail per dire che ho ricevuto soldi, qualcuno mi invia un'email dicendo che tu hai vinto un viaggio a Brasile, spiaggia, a Rio. È una notizia buona, aspetta 5 minuti, dopo fa un'altra lettura, vedi l'origine, vedi tutte queste informazioni, fa una verifica, sono 5 minuti di attesa che fa un refresh nella tua testa, che può garantire la decisione giusta. E cyber security, l'AI, possiamo utilizzare per ridurre questi tipi di crimine, però il senso critico è il più importante alla fine. Ci sono voci, soprattutto a livello molto popolare, di come un domani l'intelligenza artificiale soppianterà alcuni lavori. Perfetto. È un rischio concreto in certi settori oppure è solo un cambio di modalità? Anche una volta esisteva quello che batteva col martello e poi hanno automatizzato il sistema. L'uomo, anziché fare quella cosa, la faceva un'altra. Sarà così anche domani? Cioè io, anziché dover fare una cosa... Aspetta, batteva il martello, ma dopo quello che batteva il martello controlla la macchina che batteva il martello. Esatto, sì, quindi dico... è stata un'evoluzione... il cambio di... Cioè il lavoro, il posto di lavoro, per far sentire, resta, cambia il tipo di mansione. Ruolo. Sarà così anche domani? Cioè io diventerò colui il quale dovrà... Adesso prendo il mio campo di... controllare che il testo che mi ha generato sarà giusto, oppure io sarò licenziato, per farla breve. No, vabbè, ma perché ciao a tutti, grazie mille. No, è proprio questo, secondo me abbiamo un cambiamento in cui ci sono ruoli, ci sono professioni che saranno sostituite o migliorate tramite l'AI. Però abbiamo nuove professioni, nuovi ruoli. Ad esempio, oggi abbiamo persone che devono fare contenuto web, contenuto online. Ad esempio, ogni piccola azienda deve avere una pubblicità che ha un alcance, diciamo, qualcosa più mirata. E questo, quindi, oggi dobbiamo avere più persone che lavorano sull'informatica, più persone che lavorano su pubblicità, perché adesso la social network è il modo in cui si arriva a buona parte della nostra audience. Quindi,
secondo me abbiamo un cambiamento. Però è un po' diverso del cambiamento quando abbiamo l'evoluzione meccanica, energetica, perché oggi se dobbiamo fare una raccolta in campagna o qualcosa così, dobbiamo avere più precisione, una riduzione degli sprechi e un sacco di cose, scusa la parola, per avere la garanzia della qualità del cibo. E quindi di solito abbiamo quello che faceva manualmente la raccolta, oggi abbiamo un sacco di ingegneri chimici che fanno la valutazione se quello cibo è adeguato o non è adeguato. Cosa cambia? Cambia diciamo, il background, dobbiamo avere più, come ho detto, senso critico, etica e anche una conoscenza. Oggi un bambino deve conoscere cose di chimica e fisica per capire se va in quella direzione o no. Alla fine è istruzione. L'istruzione alla fine partiamo che l'evoluzione sarà l'istruzione. Se poi non vuoi fare l'istruzione sarà molto difficile nel mondo, non oggi, non proprio domani, ma fra 20 anni devi stare al passo coi tempi, perché sarà da comandare una macchina, la macchina deve avere un linguaggio e non posso arrivare lì che questo linguaggio non conosco proprio zero, perché è proprio questo. Ad esempio abbiamo una discussione sulle influencers in Brasile, abbiamo anche in Cina quella cosa di uno che fa un influencer che parla su salute, sul healthcare, deve avere un background in questo. Uno che fa un influencer che parla su, ad esempio, palestra, allenamento, deve avere una formazione su di questo, perché sennò sono parole alla caso, oppure l'esperienza deve essere validata. Quindi abbiamo una sostituzione di ruoli, ma anche nuove posizioni, nuovi ruoli nella società. Quindi è una modifica. Secondo me sì. Abbiamo una telefonata? Sentiamo chi è in linea, buongiorno. Abbiamo poco tempo ancora. Allora, volevo dire, visto che si parlava di contratti, una cosetta, intelligenza artificiale, penso che tra qualche anno, per fare un contratto, dovremmo tornare di nuovo all'antico, dovremmo andare, non so, in un ufficio, qualcosa, e col supporto cartaceo, perché oramai, non so, faccio un esempio, telefono, buongiorno lei signor Gugliotta, e Gugliotta dice sì. Al momento che Gugliotta ha detto sì, prendono questa domanda e poi l'abbinano a un contratto, come è successo a tanta gente di trovarsi contratti senza aver mai parlato. E poi sai cosa mi fa impressione? Qualche anno fa ho visto un film con Will Smith, che si chiama Io Robot, non so se qualcuno l'ha visto. Sì, sì. Ecco, cosa hanno fatto? Hanno fatto sti robot e pian pianino si sono infatti Elon Musk anche quello ha detto signore me, andiamo con calma con questa intelligenza artificiale, perché ormai fanno di tutto, vediamo personaggi su siti hot dog, cioè ci sono anche i cavolati, perché oramai è una cosa, tu non sai con chi parli, se quella cosa è vera o non è vera, cioè non sai niente, cioè veramente stiamo andando male. E allora, tornando al film, siccome quando fanno questi film c'è del vero, perché mi ricordo ancora prima ho visto il film Virus, per esempio, dove si parlava di questi virus fatti che poi... E cosa è successo? Ed è successo così, abbiamo visto i vari virus, è inutile che dovevano raccontare pipistrello o quello, sono tutte cose fatte in laboratorio e poi vengono fatti. Perciò questi film, quando in America questi film, sono realtà possibili, questo volevo dire. Adesso io chiediamo. Allora bisogna andare anche calmi con questa intelligenza artificiale, se no veramente comanderanno loro. Grazie. Grazie. Inizia Igor che ha un'altra visione, vai, dopo parlo io. Allora, per quello che parte a me, qualsiasi cosa anche adesso che vediamo è comunque nasce da qualcuno che ha scritto. C'è un qualcosa che anche se la macchina si autoproduce o autocrea o autofa, quella che è la visione comunque c'è sempre sotto c'è un qualcosa dove è partito, no? Cioè è nato da qualcuno che ha fatto nascere quel prodotto, quella intelligenza artificiale, non è che l'intelligenza artificiale nasce dal nulla. Come diceva prima, c'è una parte critica, una parte umana, una parte che poi si cerca di andare lì, no? La parte etica, probabilmente arriveremo anche all'algoritmo di trovare la parte etica, che quando tu digiti qualcosa, quella cosa lì non la fa perché è etica. Arriveremo. Ma c'è già qualcosa del genere? Sì, la puoi bypassare. Sì, bypassare proprio come dicevamo prima, no? Io posso fare il video di lui che salta giù per la riva pensando che lui è scomparso perché si è lanciato giù da un ponte. Tu vai a sapere se è vero o no. Quindi tu hai una videocamera che ti inquadra, che nella videocamera che è lì su un ponte punta lì e fa vedere perfettamente lui che si sta lanciando. Quindi per me lui non c'è. In realtà invece lui è in un'altra parte del mondo a farsi la bella vita, perché quel video mi testimonia che è lui. È un qualcosa che l'etica dovrà arrivare a un punto di rottura. I film sono sempre la parte, è come il telefonino, sembrava il male anche il telefonino all'inizio, sembrava Facebook il male, sembrava Instagram il male,
è sempre dopo come lo utilizzi, no? Secondo beh, me certo. è la parte solo di utilizzo, di come noi utilizziamo le cose. Poi, Perfetto, secondo me la discussione sarà, parliamo su social network, abbiamo quelle che sono più aperte, abbiamo ad esempio X, abbiamo altri che sono più adeguati, ad esempio abbiamo social network sulla la ricerca, dove i ricercatori vanno e si comunicano tra questo software, questo app, questo sito, diciamo. E quindi è una scelta sua, scelta individuale qual è il canale, perché per questo abbiamo parlato sul cambiare un po' il ruolo. Dobbiamo avere un ruolo di verifica propria della fiducia di quelle risorse. E un punto che è interessante su questo, se è vero o non è vero, dobbiamo ricordare anche della natura umana. Quando abbiamo la creazione della fotografia, quello che fa l'opera di dipinti, diciamo, abbiamo una pittura, io abbiamo una fotografia, qua è più merito, quello che ha dipintato durante i mesi per arrivare a quella opera, o quello che ha fatto una figura, però ha studiato la luce, la composizione e ha utilizzato un'altra opera. In questo senso facciamo un cambiamento adesso, aggiornando al nostro contesto. Quello che crea un prompt di 5, 6, 20 pagine per creare un'opera d'arte, un'immagine, è meno artista che quello che ha utilizzato 3-4 mesi? Chi è più artistico? lui dice che c'è un artista informatico e un artista pratico. Ma no, perché non è, non è, perché quello che dipinge deve comunque avere la base di chi sa le ombre e tutto il resto, quindi vuol dire che è già un artista, non è un informatico, e questa è la differenza. L'informatico è che lui sa utilizzare quel meccanismo lì, ma deve avere quella competenza di dare l'istruzione giusta. Discutere la texture, la colore, il cambiamento, il gradiente, tutto questo deve essere spiegato. Deve essere spiegato, non puoi inventare. Non puoi inventare. Io ringrazio entrambi, grazie Igor da Milano, grazie al professor Silvio Barbon Junior per essere stati con noi. Noi ci fermiamo qui, grazie a tutti per averci seguiti e arrivederci.